Bene, io do il buongiorno a tutti. È mio compito quindi introdurre i lavori della giornata di oggi, che si svolgerà con questa sequenza. Per prima cosa vedremo il filmato che ci ha fatto avere la Fondazione Saving Lives e avremo un commento da parte di Andressa Bach, che è collegata da remoto e che ci darà alcuni ulteriori elementi di conoscenza della Fondazione. Successivamente avremo l'intervento del dottor De Falco e la prima tavola rotonda per gli aspetti più giuridici che coinvolgerà i legali che ci hanno così cortesemente dato disponibilità per la loro presenza. Successivamente avremo la seconda tavola rotonda, quella che vorrei chiamare degli HR, in cui lo scambio di opinioni, ce lo siamo già detti, potrà essere a tutto tondo. Quindi se siamo pronti col firmato, io prego di farlo partire e poi senza soluzione di continuità la parola a Andressa Bach, che è l'ambasciatrice della Fondazione in Italia. Grazie. Hi, we are from Ukraine. In the blink of an eye, war has ruined our lives and everything we have spent years building. Our men and women have stood up to defend the country, both on the front lines and at the rear. Our children must spend days and nights in cellars. Some lack water, food and light. They are cold and frightened. We are not alone though. The whole world is with us. True friends don't abandon you in hard times. Saving Lives is a project initiated by major Ukrainian businesses together with the Rinat Akhmetov Foundation to save those who have been suffering from the war since 2014. It has helped 8 million people. More than 90 companies from Europe, the US and Australia have joined the initiative thanks to the Do It Together Foundation, which has been created as part of the project. We collect humanitarian aid at our hubs in Poland, and Metinvest volunteers in Ukraine then sort out packages in distribution centres located at the company's premises. Aid is delivered to places in dire need, regions where thousands of forcibly displaced people have taken shelter, and where families with many children, people with disabilities, and the elderly have been left behind without any support. The packages contain all the essentials: long shelf-life foods, personal hygiene products and medications. Overall, 4,000 tons of humanitarian goods have been provided to around 100,000 Ukrainians. Thanks to everyone who has refused to remain indifferent. We would not be able to cope without your help. Your support gives faith that Ukraine will win. Together, we are saving more lives. Join us. Buon pomeriggio a tutti, grazie davvero per la vostra partecipazione, per la vostra presenza e un grazie davvero particolare alla dottoressa Grimaldi che ha dato, diciamo, vita a questa bellissima iniziativa di oggi. Sono estremamente dispiaciuta di non poter essere in presenza con voi, ma insomma ho avuto un po' di vicissitudini personali. Quindi, giusto per condividere qualche parola in più sulla nostra fondazione, volevo giusto parlare con voi di questo fatto. Io lavoro da tanti anni ormai per il gruppo Metinvest, che è diventato molto famoso, diciamo, nei media anche a causa del fatto che è il proprietario di Azovstal, che è altrettanto nota per le vicende legate alla guerra con la Russia. Quindi in realtà i miei colleghi ucraini e quindi tutta la popolazione ucraina è stata
come minimo, diciamo nella migliore delle ipotesi, derubata dalla loro quotidianità. Ha dovuto spostare una serie di colleghi miei che abitavano a Kiev, si sono dovuti spostare per proteggere la propria famiglia, proteggere i propri figli. Alcune famiglie si sono divise, le famiglie sono andate all'estero, gli uomini non possono lasciare l'Ucraina in territorio perché è in essere ad oggi una legge marziale che impedisce, diciamo, agli uomini di lasciare il paese. Altre famiglie hanno ritenuto invece di proprio non separarsi, quindi stanno vivendo anche una situazione abbastanza difficoltosa, hanno dovuto noleggiare appartamenti al di fuori di quella che è la loro casa per poter garantire un po' di condizioni di sicurezza ai loro figli. E questo, come vi dicevo, è la situazione migliore perché tanta altra gente, purtroppo lo sappiamo bene, ha perso la vita o comunque si trova anche in una situazione di grave necessità fisica, di avere anche una propria casa, di avere anche da mangiare e quant'altro. Quindi la situazione è davvero critica. La fondazione vanta un'esperienza, diciamo, non necessariamente voluta perché è sempre frutto dalla guerra che è già avvenuta nel 2014 e quindi ha fatto esperienza nell'area del Donbass allora e ha ritenuto ovviamente di a maggior ragione continuare a dare tutto il supporto necessario in questo momento. Quindi sia per questa grande esperienza, sia perché ha una importante rete locale di contatti, è in grado di fornire assistenza puntuale a un numero importante di persone, come avete visto nel video, stiamo parlando di circa già aiutati 100.000 persone. Immagino che sia comparsa perché io non vedevo i video, ma dovrebbe esserci una schermata che riporta a tutti i paesi, quindi lato Italia bisogna anche noi essere molto orgogliosi perché è il paese al primo posto in assoluto come aiuto, quindi ecco un briciolo di orgoglio da parte dell'Italia che ha dato un supporto importante e che credo potrà sempre aiutare ancora di più, visto che nostro malgrado questa guerra per ora non pare essere destinata a finire quantomeno nel brevissimo. E vi ringrazio davvero per la partecipazione e andiamo avanti con i lavori e ancora un grazie molto sentito alla dottoressa Grimaldi. Buona continuazione a tutti. Grazie. Bene, io chiamo quindi al tavolo il dottor De Falco, che è assegnista di ricerca all'Università degli Studi di Modena e Reggio Emilia, dottorando di ricerca ADAPT all'Università degli Studi di Siena e anche, diciamo, componente del laboratorio lavoro dell'Università di Udine che abbiamo avuto modo di riscoprire recentemente. Io la farei accomodare, ecco prego, dove preferisce meglio? Dove crede meglio? I microfoni sono aperti e intanto grazie. Grazie. Buon pomeriggio a tutte e a tutti. Anzitutto vorrei ringraziare la dottoressa Grimaldi sia per la sin troppo generosa presentazione sia per il coinvolgimento in questa iniziativa che, oltre ad avere una nobile finalità sociale, costituisce anche una importante occasione di confronto su un tema di indubbia centralità per la transizione verso una nuova e più flessibile organizzazione del lavoro. Una nuova e più flessibile organizzazione del lavoro che è ora più che mai imprescindibile, specie in un contesto in cui si dibatte molto di informatizzazione del lavoro, di strumenti tecnologici e di competenze digitali
ma anche di fenomeni quali grandi dimissioni, fuga di cervelli e transizioni occupazionali. Infatti, il tema prescelto per la discussione di oggi ben riesce, a mio avviso, a coniugare tutti questi aspetti della nuova organizzazione del lavoro e degli attuali cambiamenti in corso, più in generale nel mondo del lavoro, presentandosi quale strumento di organizzazione aziendale capace di rispondere alle nuove esigenze delle persone che lavorano, ma anche quale leva di attrattività per trattenere risorse umane ritenute preziose. Prima di entrare nel merito del mio contributo, che intende leggere il lavoro agile quale mezzo per il ripopolamento delle zone remote del Paese, vorrei brevemente ripercorrere i tratti identitari di questo istituto, anche in vista delle due tavole rotonde che seguiranno, in quanto a mio avviso se ne sono stati spesso confusi i piani di osservazione. Complice certo anche una decretazione emergenziale che, pur condizionatamente al permanere dello stato di emergenza, ha ampiamente derogato la disciplina di riferimento di questo istituto. In particolare, lo smart working costituisce una misura di flessibilità spazio-temporale di esecuzione della prestazione lavorativa, espressamente volta, ai sensi dell'articolo 18 della legge numero 81 del 2017, a incrementare la competitività e ad agevolare la conciliazione dei tempi di vita e di lavoro. Quindi, diversamente da quanto forzatamente sperimentato nel contesto pandemico, ove la prioritaria finalità di questo istituto risiedeva nella tutela della salute e della sicurezza dei singoli, ma anche dell'intera collettività, occorre aver ben chiaro come lo scopo originariamente affidato dal legislatore a questo strumento era quello di introdurre uno strumento idoneo a migliorare la produttività delle imprese e al contempo a facilitare un miglior bilanciamento tra le esigenze personali e professionali delle lavoratrici e dei lavoratori. Sul piano tecnico, o meglio sul piano giuridico, si tratta di una particolare modalità di esecuzione della sola prestazione lavorativa subordinata, stabilita mediante accordo scritto tra le parti, quindi stabilita mediante un patto tra lavoratore e datore di lavoro, e non come abbiamo osservato nelle prime fasi dell'emergenza, in funzione di un ordine unilaterale da parte di quest'ultimo. Modalità che poi, questo ce lo dice sempre l'articolo 18 della legge 81 del 2017, deve essere eseguita in parte all'interno dei locali aziendali e in parte all'esterno, senza una postazione fissa e dentro i soli limiti di durata massima dell'orario di lavoro giornalieri e settimanali derivanti dalla legge e dalla contrattazione collettiva. Inoltre, l'articolo 18 ci dice anche che tale modalità di esecuzione della prestazione deve realizzarsi con forme di organizzazione per fasi, cicli e obiettivi, lasciando intendere dunque l'elevato grado di flessibilità che è riconosciuto al prestatore nell'ottica di un nuovo sinallagma contrattuale che non è più ancorato allo scambio tra presenza contro retribuzione, ma è ancorato a un più ampio scambio fra autonomia, responsabilità e risultato della prestazione medesima. Eppure, benché, come anticipavo, la sua introduzione risalga al 2017, sino allo scoppio dell'emergenza pandemica, il lavoro agile era stato lungamente considerato un istituto di nicchia, la cui dimensione elitaria, se vogliamo,
ne aveva permesso l'implementazione solo per certe determinate professionalità e solo in imprese di grandi dimensioni e con ingenti dotazioni informatiche e tecnologiche che potevano permetterselo. Tuttavia, le esigenze di contenimento del contagio e le pretese di celerità, pur cogliendo, come noto, imprese, istituzioni, ma anche gli stessi lavoratori e lavoratrici sostanzialmente impreparati, hanno determinato una improvvisa accelerazione verso questo nuovo modello di organizzazione del lavoro, affermatosi inizialmente quale risposta sistemica alla propagazione del virus e in un contesto decisamente anomalo. E oggi è divenuto oramai imprescindibile per, come si suol dire, essere l'uccello sulla frasca, cioè per riuscire a reagire prontamente ai cambiamenti in atto e per rispondere alle nuove esigenze di imprese e lavoratori dinanzi ai fenomeni che citavo in apertura. Bene, quindi chiusa questa seppur breve parentesi introduttiva, vorrei ora soffermarmi sulla dimensione territoriale, leggendo quindi lo smart working come stimolo per ripopolare quelle aree del Paese caratterizzate da una costante tendenza demografica negativa e da continui e incessanti fenomeni di spopolamento e abbandono. L'idea di affrontare il tema da una simile prospettiva nasce in realtà da una indagine empirica che sotto la supervisione della professoressa Anna Zilli del Laboratorio Lavoro dell'Università di Udine ho condotto nel contesto montano dell'Alto Friuli lo scorso anno e dove ho sostanzialmente avuto modo di verificare da un lato come l'agilità del lavoro sia compatibile con una quota assai ridotta di mestieri, seppur molto più ampia rispetto al passato, e di questo deve esserne dato conto. E come dall'altro lato ho avuto modo di verificare come questa modalità di esecuzione della prestazione possa rappresentare un importante incentivo per dare seguito a quegli spontanei fenomeni di riabitazione delle zone remote che già erano stati colti nei tempi prepandemici, soprattutto nel Mezzogiorno, nel Sud Italia, e soprattutto a opera di quelle persone che preferivano allontanarsi dai centri urbani e avvicinarsi allo stile di vita delle aree rurali, motivate vuoi dal contatto con la natura, vuoi dalle prospettive di benessere individuale. Infatti, sulla scia di queste esperienze, ci siamo chiesti se e come lo smart working potesse rappresentare un efficace strumento per promuovere nuove opportunità di coesione e di inclusione territoriale, al fine di contrastare la marginalizzazione e i fenomeni di declino demografico che da tempo colpiscono le cosiddette aree interne. Queste ultime, in antitesi rispetto ai centri metropolitani, sono state definite quali territori connotati da una significativa distanza dai nodi di offerta dei servizi essenziali che sono stati ricondotti all'istruzione, alla salute e alla mobilità. Territori che al tempo stesso però sono dotati di un ingente patrimonio storico, artistico e culturale. Per darne contezza e quindi anche per comprenderne la rilevanza strategica che questi territori rivestono per il futuro socio-economico dell'intero Paese, sottolineo come il riferimento sia a quelle zone prevalentemente montane, ma omogeneamente distribuite su tutta la penisola e sulle isole, che nel loro complesso comprendono una porzione superiore al 60% della superficie nazionale
e in cui risiede circa un quarto della popolazione. Utilizzando quindi un termine che ha preso forma e sostanza proprio nel contesto pandemico, si tratta di territori fragili, dove a causa di politiche macroeconomiche incapaci di esaltarne le potenzialità inespresse, si è assistito a un graduale deterioramento delle risorse e delle reti infrastrutturali, a un progressivo invecchiamento della popolazione residente e a monte a un notevole calo demografico, chiaramente connesso alla emigrazione di persone in età lavorativa verso le città, la cui forza magnetica è sintomatica della vivacità del mercato del lavoro e della vicinanza, oltre che ovviamente della migliore qualità, dai centri di offerta dei servizi essenziali. Poiché però lo spopolamento, una volta avviato, tenda ad autoalimentarsi, nelle nostre aree interne si è rapidamente innescato un circolo vizioso, i cui riflessi si sono prodotti sulla diminuzione ancor più netta dei servizi disponibili e dei livelli occupazionali. Di qui quindi l'esigenza di intraprendere azioni mirate di coesione territoriale sulla scorta di quanto in realtà sin dal 2013 era stato fatto grazie alla Strategia Nazionale Aree Interne, in acronimo SNAI, che si proponeva e che tutt'oggi si propone di superare le tradizionali logiche redistributive al fine di arginare il declino delle zone marginali e creare nuove opportunità di reddito in questi territori con investimenti personalizzati per la crescita locale e per il ripristino della struttura demografica e per questa via del mercato del lavoro. Sul piano operativo, grazie a questa strategia alla SNAI, si è provveduto a scansionare il paese suddividendolo a livello comunale in funzione della distanza o vicinanza dai centri di offerta dei servizi essenziali, sicché le aree candidabili e la loro selezione è avvenuta in funzione di una istruttoria pubblica ed è stata applicata in funzione della distanza o meno dal centro di offerta dei servizi più prossimo, individuando così 72 aree progetto cui affidare le singole strategie d'area. Coerentemente con la recente formulazione del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, che, apro una parentesi, ne reclama espressamente una accelerazione, tale iniziativa promuove quindi una scommessa che consiste nel trasformare le peculiarità e i vantaggi e le caratteristiche delle aree interne in un valore aggiunto per l'intero Paese, con l'intento di rendere questi luoghi maggiormente attrattivi e accessibili per una migliore vivibilità in favore dei residenti anche potenziali e delle filiere produttive locali. Per vincere questa scommessa è allora necessario realizzare tutte quelle precondizioni per la rivitalizzazione del territorio e del mercato del lavoro e in questo credo fermamente che grazie a investimenti mirati sulla digitalizzazione il lavoro agile possa oggi rappresentare una opportunità di occupazione e sviluppo per le aree interne, come un volano per il decisivo salto qualitativo delle politiche di coesione territoriale, idoneo quindi ad apprezzare quel capitale intellettuale che desideri trasferirsi, rientrare
o rimanere in questi luoghi in via di abbandono, sia per mettere le proprie competenze a servizio del territorio, sia anche più semplicemente per viverci e quindi ripopolarlo. Avviandomi alle conclusioni, ritengo che l'esperienza Covid-19 abbia restituito la consapevolezza che lo smart working, benché forse ancora lontano dalla connotazione smart, sia comunque possibile. E con riferimento alle persone che si trovano nella condizione di potervi accedere, questo strumento possa costituire un importante mezzo per raggiungere quell'equilibrio tra sfera lavorativa e sfera professionale che risulta costantemente turbato dai ritmi frenetici della vita quotidiana. Nell'indagine che ho condotto nell'area interna Alta Carnia, sia sul versante dei datori, sia sul versante dei lavoratori, è emerso un crescente interesse nello strumento, sia per la valorizzazione di questa nuova forma di organizzazione del lavoro, sia per la valorizzazione di quelle persone che proprio durante la pandemia hanno scelto e hanno anche apprezzato il lavoro svolto dalle proprie terre d'origine, contribuendo così anche al loro ripopolamento e alla loro ripresa. Certamente però una simile prospettazione richiede il preliminare adeguamento delle infrastrutture per la vivibilità del territorio, affinché i cosiddetti smart workers possano trasferirsi e stabilirsi definitivamente nel luogo elettivo. Ma in questo credo che la strategia nazionale aree interne stia svolgendo un ruolo centrale ed efficace. Inoltre, anche se vogliamo per sopperire alle criticità e alle problematiche legate alla carenza di spazi domestici o alla debole connessione internet o, se vogliamo, anche al possesso di dispositivi digitali inadeguati, sarebbe auspicabile un recupero di fabbricati e degli edifici dismessi nelle aree interne in favore della costituzione di spazi pubblici di coworking. Su questo però occorre ricordare come tale attività di recupero sia già fiscalmente agevolata e sul punto mi permetto di rimandare a un mio articolo open access sul bollettino ADAPT in commento al disegno di legge delega numero 2316 del 2021 che appunto incentiva attraverso la leva fiscale il lavoro prestato dai piccoli comuni. Infine, concludendo, vorrei sottolineare come dal momento che il requisito dell'alternanza tra la prestazione resa all'interno e all'esterno dai locali aziendali non è parametrato dalla legge a termini temporali, che spetta invece individuare all'accordo individuale tra le parti, potrebbe ritenersi ammissibile anche una interpretazione che collochi il rientro dell'azienda del lavoratore agile su un piano annuale anziché mensile o settimanale. E questo sicuramente faciliterebbe l'insediamento auspicabilmente permanente dei lavoratori agili in luoghi diversi da quello in cui vi è il loro datore di lavoro. E in questa prospettiva, secondo me, occorre anche evidenziare come i noti rischi psicosociali connessi all'isolamento domestico e relazionale di cui si è fatta ampia e recente esperienza durante la pandemia non riguardino coloro che consapevolmente optano per un lavoro da remoto, ma anzi, in questo, acquisito che il capo secondo della legge numero 81 del 2017, dove trova esposizione normativa proprio il lavoro agile, contempla uno strumento che di fatto
necessita di essere adattato al singolo contesto aziendale. Io mi auspico, in linea con quanto anche già stabilito dal protocollo siglato lo scorso 7 dicembre 2021, sia proprio la contrattazione collettiva e magari la contrattazione collettiva territoriale a individuare misure appropriate da implementare per mitigare questi rischi che lo strumento inevitabilmente porta con sé. Ebbene, così riletto, a mio avviso, lo smart working potrebbe compiere la definitiva mutazione, perché già evoluto da strumento per la conciliazione a mezzo di organizzazione aziendale e leva per attrarre e trattenere risorse umane ritenute preziose, nella versione immaginata questo potrebbe assumere un più ampio e pregnante ruolo sia per rivitalizzare le nostre aree interne, sia per favorire un'economia più equilibrata e distribuita e non solo concentrata nei centri urbani, riuscendo quindi finalmente a rispondere alle finalità originariamente attribuite all'istituto dal legislatore, ossia migliorare la conciliazione e incrementare la produttività. Proprio sull'assunto per cui i lavoratori che sono messi nella condizione di vivere meglio possono sicuramente meglio contribuire anche da remoto all'attività di impresa. Mi rendo conto di come io possa essere andato a ruota libera, a ogni modo spero di essere stato nei tempi previsti e vi ringrazio molto per l'attenzione. Grazie. Io ringrazio il dottor De Falco e lo prego di restare qui, Certo. mentre cominciamo la seconda tavola, cioè la prima tavola rotonda, e quindi prego l'avvocato Margherita Della Picca e l'avvocato Alberto Tarlao di accomodarsi, mentre il primo intervento che abbiamo previsto in questo slot è assegnato a Lorena Carleo e successivamente a Chiara Maltese. Ora, è evidente che quanto ci ha appena indicato il dottor De Falco amplia in maniera notevole quelli che sono i significati che stanno nel contesto, diciamo, dello smart working. Andiamo dal mercato del lavoro all'organizzazione aziendale e quindi rappresenta sicuramente un tema abbastanza rivoluzionario per quello che poi credo approfondiremo meglio anche nella seconda tavola rotonda, una situazione che non possiamo ignorare, ma che indubbiamente richiede notevoli approfondimenti e forse anche degli adattamenti, non ultimo anche nell'ambito dei contesti degli accordi sindacali. Quindi a questo punto io pregherei, se è possibile, di mettere in visione l'avvocato Carleo mentre si accende la telecamera, e andrò anch'io a posizionarmi, anzi mi infilo qua. Aspetto, se riusciamo a inquadrare. No, la Carleo è collegata da remoto. Deve tirare sulla telecamera. Lorena? Sì, io mi vedo. Ecco, adesso la vediamo. E poi in sequenza Chiara. A Lorena avevamo assegnato una breve analisi degli accordi di smart working nel settore privato. Direi che le lasciamo la parola per alcune sue considerazioni e poi man mano poi le riprendiamo anche, credo, tutti insieme. Prego. Grazie, buon pomeriggio a tutti i presenti. Ringrazio innanzitutto anch'io la dottoressa Grimaldi, la Fondazione Metinvest, per avermi invitata a questo significativo incontro, perché, come recita la locandina, unisce mente e cuore nell'auspicio di essere utili sia sotto un profilo benefico e sia al fine anche di stimolare il dibattito su un tema che, seppur è stato oggetto anche troppo di dibattiti, diciamo, in ragione del contesto pandemico cui abbiamo assistito, sicuramente rappresenta uno snodo cruciale per l'evoluzione e forse per anche la costituzione di un nuovo mondo del lavoro.
Ci ha illustrato poc'anzi molto bene il dottor De Falco il lavoro agile a cui si fa comune riferimento parlando appunto di smart working e che è da anni un istituto trattato dalla legge 81 del 2017. In realtà la forma primordiale di lavoro agile si rinviene nei primi accordi di contrattazione collettiva del 2015, però sicuramente il principio di lavoro agile è stato disciplinato con la legge 81. Il sopravvenire dell'emergenza sanitaria causata dalla pandemia ha prodotto un doppio effetto, ovvero da una parte ha spinto a ricorrere sempre più a questa forma di lavoro dotata di un'intrinseca capacità di prevenire i contagi nelle abitazioni, nei luoghi di lavoro, nei mezzi di trasporto. Dall'altra ha indotto il legislatore a introdurre regole speciali di adattamento della normativa generale delineata dalle leggi 81. Adattamento che ha riguardato vari aspetti, dalle comunicazioni di smart working effettuabili nel settore privato attraverso una procedura semplificata di tipo telematico o la facoltà dei datori di lavoro di attivare questa modalità agile di esecuzione del contratto di lavoro senza accordi con i singoli lavoratori coinvolti, un diritto allo smart working riconosciuto a lavoratori per ragioni soggettive, quindi mi riferisco ai cosiddetti lavoratori fragili, particolarmente esposti al rischio di contagio. La breve analisi che mi propongo di illustrarvi e che beneficia, diciamo, di un osservatorio di aziende di rilevanza nazionale che assistiamo in studio, non può che partire dal protocollo nazionale sul lavoro in modalità agile del 7 dicembre 2021, sottoscritto dalle confederazioni datoriali e sindacali e che trova le sue basi nell'attività negoziale che si è svolta in precedenza, che mira a qualificarla ancora di più e a diffonderla. Perché il presupposto del protocollo si rinviene nel gruppo di studio denominato appunto lavoro agile e voluto dal Ministero del Lavoro proprio per studiare questo processo di diffusione del lavoro agile reso evidente in modo particolare dall'emergenza di pandemia Covid-19. Tuttavia, l'approccio finalistico del protocollo, come degli accordi che l'hanno preceduto, non è sicuramente da situazione emergenziale. Tant'è vero che è netta l'affermazione all'interno del protocollo stesso quando dice l'avvio del lavoro agile richiede la stipulazione per iscritto dell'accordo individuale come definito dagli articoli 19 e 21 della legge 81 e, questo è molto importante, secondo quanto stabilito dai contratti collettivi ove regolato. Quindi è stato sottolineato dalle parti il ruolo centrale della fonte contrattuale e la funzione essenziale del lavoro agile su tutta la struttura organizzativa del lavoro, funzionale a un nuovo e più efficace modello organizzativo del lavoro che è meno piramidale e maggiormente invece orientato a obiettivi, a fasi di lavoro e capace, come si diceva prima, di consentire ai lavoratori una migliore conciliazione dei tempi di vita-lavoro e dall'altra parte di consentire al datore di lavoro una organizzazione, diciamo nell'auspicio che sia un'organizzazione più produttiva e più snella. La prima sottolineatura di questo principio riguarda l'avvio del lavoro in modalità agile, dove si stabilisce che l'adesione al lavoro agile avviene su base volontaria e la seconda invece attiene alla fonte di questa particolare modalità di prestazione lavorativa che viene subordinata alla sottoscrizione di un accordo individuale. E in questo contesto è intervenuto il decreto legge 24 del 2022, il cosiddetto decreto riaperture, con il quale si è cercato di rispondere all'esigenza di superare lo stato di emergenza, quindi disciplinando disposizioni necessarie alla progressiva ripresa di tutte le attività in via ordinaria, pur però persistendo comunque esigenze di contrasto del diffondersi della pandemia Covid-19. E in questo quadro, in sede di conversione in legge del decreto dalla Commissione Affari Sociali in sede referente, legge di conversione che ricordo è stata pubblicata il 23 maggio scorso, è stato approvato un emendamento in Commissione Affari Sociali alla Camera che ha prorogato fino al 31 agosto di quest'anno la comunicazione semplificata per lo smart working per i privati.
Inoltre è stata prorogata ufficialmente al 30 giugno il lavoro agile per i lavoratori fragili e è stato poi prorogato sempre alla medesima data il diritto al lavoro agile anche per i genitori di figli con fragilità. Quindi questo per dire che i datori di lavoro del settore privato possono quindi continuare a trasmettere al Ministero del Lavoro in via telematica una comunicazione semplificata che contenga solo i nominativi dei lavoratori, data di cessazione della prestazione di lavoro in modalità agile. Quindi il lavoro agile è applicabile dai datori di lavoro privati a qualsiasi rapporto di lavoro subordinato nel rispetto dei principi che sono dettati dalla normativa vigente anche in assenza degli accordi individuali previsti. Restano però fermi i principi dettati dal protocollo che ha posto sin da subito dei problemi applicativi in relazione alla sua qualificazione giuridica, non essendo una fonte legale, ovvero problemi sulla cogenza o meno di questa disciplina pattizia per la regolazione del lavoro agile nel settore privato. Vero è che la legge 81 si riferisce alla contrattazione collettiva solo in punto di disciplina della durata massima dell'orario di lavoro, articolo 18, primo comma, e di disciplina di trattamento economico che non può essere inferiore a quello applicato in attuazione dei contratti collettivi ai lavoratori che svolgono l'attività lavorativa in presenza, articolo 20, primo comma. Tuttavia la legge 81 non regola il lavoro agile, ma disciplina solo degli aspetti e rinvia all'accordo individuale la disciplina della modalità agile. Quindi è l'accordo individuale la fonte costitutiva e regolamentare della prestazione di lavoro in modalità agile. E a questo riguardo sono sorte due problematiche, perché essendo il protocollo un contratto collettivo di livello interconfederale, ci si è chiesti a chi trova applicazione e se le sue previsioni hanno applicazione diretta nei confronti degli accordi individuali o se hanno bisogno di una loro trasposizione ad opera dei contratti collettivi di categoria o aziendali. Ora, sotto il primo profilo si è detto che il protocollo troverebbe applicazione solo nei confronti delle parti firmatarie del protocollo medesimo, perché ha natura privatistica, proprio in funzione della natura privatistica, in applicazione dell'articolo 1372 del Codice Civile. Quindi, in punto di sostanza, ai fini dell'estensione dell'efficacia alle aziende, è necessario che le aziende siano iscritte alle associazioni nazionali che fanno capo alle confederazioni firmatarie, a patto che per le stesse sussista il vincolo applicativo degli accordi collettivi sottoscritte o dall'associazione o dalla confederazione cui questa aderisce. Per quanto riguarda invece la seconda questione che si è posta sull'applicazione diretta o immediata delle previsioni del protocollo, e qui si richiama il disposto dell'articolo 2 secondo comma del protocollo stesso, che afferma che l'accordo individuale di lavoro agile sottoscritto tra datore e lavoratore si adegua ai contenuti dell'eventuale contrattazione collettiva di riferimento e comunque deve essere coerente con la disciplina di legge e con le linee di indirizzo che sono definite nel protocollo. Ora, escludendo per i motivi prima chiariti la natura di fonte legale del protocollo, si può solo affermare che questa previsione produce efficacia solo nei confronti delle aziende appunto che aderiscono per il tramite delle associazioni nazionali alle confederazioni firmatarie del protocollo e che lo attuano anche attraverso la contrattazione collettiva di riferimento. Quindi a coloro cui non trova applicazione non sussiste un obbligo giuridico di coerenza. Quanto poi alla diretta applicabilità di queste disposizioni del protocollo, queste hanno sicuramente bisogno di un'attuazione da parte della contrattazione collettiva e qui si richiama all'articolo 15, primo comma del protocollo stesso, dove si afferma la necessità di incentivare l'utilizzo corretto del lavoro agile anche mediante l'incentivo pubblico per le aziende che regolamentano il lavoro agile con accordo collettivo di secondo livello in attuazione del protocollo. Ora, fatta questa premessa, negli accordi successivi al protocollo del 7 dicembre scorso che ho esaminato, e mi riferisco in particolare a quelli stipulati dalle grandi aziende, quindi Leonardo, Poste, Enel, Telecom e quant'altro, si riscontra il rinvio al protocollo o con un semplice richiamo oppure in attuazione appunto del principio di coerenza dettato dal protocollo stesso, come nell'accordo, faccio un esempio, nell'accordo aziendale di Leonardo dell'8 marzo scorso,
oppure con una dichiarazione espressa di recepimento integrale di tutti i suoi contenuti, come è stato convenuto dalle parti nell'accordo Enel del 21 marzo scorso. Quello che è interessante osservare è che in particolare nelle aziende che già prima dell'emergenza pandemica avevano sperimentato il lavoro agile relativamente ad alcuni settori, si è data molta importanza alla dichiarazione di alcuni principi, valori condivisi volti a valorizzare la scelta del lavoro agile. E mi riferisco al consolidamento di una leadership aperta al confronto, al benessere delle persone, orientata ai risultati, piuttosto che alla volontarietà di adesione allo smart working o al ruolo prevalente della sede aziendale come luogo di incontro per attività ad alta sinergia del gruppo, o ancora lo sviluppo delle competenze e delle abilità trasversali per fronteggiare le sfide del futuro e valorizzare il talento di ognuno. Questo dice espressamente l'accordo Enel, ad esempio. Addirittura in alcuni accordi si afferma espressamente la valenza del lavoro agile come modello organizzativo strutturale e lo si dichiara in attuazione dell'obiettivo che oggi è il più attuale di tutti, lo ricordava prima il dottore Falco, cioè di molte aziende, che è la green economy, e quindi oggi diciamo in vista del PNRR, che green economy che era già diffusa in epoca pre-pandemica, proprio come uno strumento utile per l'azienda in grado di ottimizzare l'organizzazione e l'impiego delle risorse con modalità più rispettose della sostenibilità ambientale, del benessere collettivo, favorendo la riduzione di emissioni di CO2, nonché favorendo anche i consumi e i costi aziendali per l'energia elettrica e la razionalizzazione degli spazi aziendali medesimi. Quanto, con riferimento agli altri temi comuni agli accordi aziendali di lavoro agile, tralascio il tema dei controlli disciplinari di cui vi parlerà dopo la collega Chiara Maltese, evidenzio che i tempi di lavoro è la tematica più ricorrente, proprio perché lo strumento di gestione del rapporto di lavoro più importante per parlare di evoluzione o di rinnovamento dei sistemi di classificazione del personale e dei sistemi gerarchici è proprio il tempo di lavoro e riflette la necessità del lavoratore di armonizzare la presenza svolta da remoto con quella della presenza in sede e l'opportunità delle aziende di stabilire le modalità di realizzazione della prestazione per evitare che i lavoratori allochino la loro prestazione a piacimento all'interno della giornata, quindi ad esempio evitare che i lavoratori svolgano la prestazione in fasce notturne piuttosto che in fasce estive o comunque in fasce diverse da quelle osservate dai lavoratori in presenza. Sicuramente questa modalità più flessibile si adatta maggiormente alle aziende meno articolate, cioè con una struttura più leggera, dove è richiesto ai lavoratori di raggiungere un determinato risultato in un tempo dato, mentre soddisfa di meno le esigenze dei contesti aziendali più complesse, cioè aziende di grandi dimensioni, perché in questo caso è di grande rilevanza e anzi è essenziale il coordinamento tra le risorse. Da questa diversità di obiettivi discende anche a livello di contrattazione che alcuni accordi abbiano scelto di disciplinare nel dettaglio quali siano le fasce orarie in cui è possibile effettuare la prestazione lavorativa, mentre altri hanno ritenuto di lasciare ai singoli lavoratori la scelta di quando allocare la prestazione senza però limitarla. Del resto, diciamo, è la stessa legge 81 in tema di orario di lavoro che non prevede vincoli orari rigidi normalmente praticati in sede, ma fa salvo solo il principio generale che l'ordinamento giuridico pone per ragioni di sicurezza con riguardo al rispetto dei limiti massimi di orario stabiliti dalla legge e dalla contrattazione collettiva su base giornaliera e settimanale. Quindi è proprio dall'ampiezza riconosciuta in tema di orario di lavoro che discende la necessità di alcune aziende di definire in maniera più dettagliata questa materia. Esemplificativamente, in alcuni accordi viene stabilito un limite massimo di giornate settimanali, ad esempio nell'accordo poste sono 3 giorni, e un limite complessivo massimo di giornate mensili in cui la prestazione lavorativa può essere resa in modalità agile. Alternativamente, in altri accordi viene indicata una percentuale massima delle giornate lavorative totali computate con riferimento al mese solare, che di solito, diciamo, la maggior parte degli accordi non supera il totale di 13 giorni mensili.
Quello che è interessante però è che è comune il richiamo all'armonizzazione della prestazione resa con queste modalità in coerenza con le esigenze organizzative e produttive di tutte le funzioni aziendali, avendo quindi riguardo anche a introduzione di meccanismi che favoriscano inclusione sociale e lo scambio professionale tra i lavoratori. Inoltre, faccio l'esempio dell'accordo di Leonardo, dove viene data molta importanza al bilanciamento delle giornate di lavoro in presenza o da remoto all'interno di uno stesso team, in modo che la pianificazione dei singoli lavoratori avvenga sempre in coordinamento con quella dei colleghi che fanno parte dello stesso team di lavoro, proprio per consentire una più efficiente organizzazione e produzione del lavoro. Consecutivamente, quindi subito dopo il tempo di lavoro, l'altro tema che viene disciplinato diciamo, con più riguardo è il tempo di disconnessione, con un richiamo diciamo, unanime negli accordi al senso di responsabilità dei singoli lavoratori, dei colleghi e dei responsabili aziendali. Si prevede solitamente una fascia oraria all'interno della quale applicare la disconnessione, che è solitamente dopo le 19 e sino alle 7:30 dei giorni feriali, avendo cura di fissare meeting, riunioni, conference call, salvaguardando le fasce di flessibilità in entrata e in uscita. Diversamente, esempio sempre accordo poste, viene fissato un intervallo orario ampio dalle 8 alle 20, entro il quale rendere la prestazione di lavoro agile anche non in continuità, questo è interessante, con pause di massimo 90 minuti, e quanto alla disconnessione viene contemplata una volta esaurita, dice l'accordo, la prestazione giornaliera prevista, quindi con richiamo espresso ai tempi di lavoro prima indicati. Da ultimo, quanto al luogo di lavoro, altro tema importante, in linea di principio il lavoratore è libero di scegliere il luogo di lavoro in cui svolgere la prestazione, e l'accordo può prevedere questa libertà precisando tuttavia che l'ambiente abbia delle caratteristiche idonee per consentire la regolare esecuzione della prestazione in condizioni sia di sicurezza che di riservatezza. Anche mi riferisco sicuramente al trattamento dei dati e delle informazioni aziendali e alle esigenze di connessione con i sistemi aziendali. In alcuni accordi aziendali viene previsto che il luogo scelto dal lavoratore sia o il proprio domicilio o la residenza o comunque altro luogo chiuso, questo per esempio è l'accordo poste, luogo chiuso che garantisca adeguati livelli di privacy, mentre in altri diciamo viene lasciata libera scelta al lavoratore. Quello diciamo sul punto, e qui mi avvio alla conclusione del mio intervento, e diciamo lo lancio anche come un tema di dibattito magari per la tavola rotonda che succederà, lo schema di decreto legislativo recante attuazione della direttiva del Parlamento e del Consiglio europeo l'1152 del 2019 relativo a condizioni di lavoro trasparenti e prevedibili nell'Unione Europea, all'articolo 4 con riguardo alle informazioni sul rapporto di lavoro che il datore di lavoro è tenuto a comunicare al lavoratore, prevede che in mancanza di un luogo di lavoro fisso o predominante, il datore di lavoro comunica che il lavoratore è occupato in luoghi diversi o è libero di determinare il proprio luogo di lavoro. Quindi diciamo un'altra fattispecie proprio nuova rispetto al luogo di lavoro, è una questione che a mio avviso pone sicuramente seri e concreti profili di criticità in tema di controllo e di sicurezza del lavoratore che presta la sua attività in modalità agile. Questi sono i temi diciamo, principali che ho selezionato e nucleato. Ho concluso e lascio la parola agli altri relatori e vi ringrazio. Allora, grazie mille a Lorena Carleo, poi sicuramente avremo modo di riparlare di alcuni temi che lei ha sollevato, che sono secondo me di estremo interesse riguardo soprattutto alle linee di indirizzo dell'accordo interconfederale, questione di non di poco conto. Vorrei che si manifestasse anche visivamente Chiara Maltese, a cui mi sentite? Sì. Ecco, ti lascio la parola, a te il controllo a distanza dei lavoratori. Io sto attivando la fotocamera ma non si... Ah, eccomi, perfetto, adesso è stata attivata. Buonasera a tutti, ringrazio innanzitutto, tengo anch'io a ringraziare la dottoressa Grimaldi e Metinvest per l'iniziativa e mi avvio subito ad affrontare quella che è la mia tematica.
che è quella appunto del controllo a distanza del lavoratore dipendente, che si intercetta perfettamente chiaramente con quella che è la tutela della privacy e quindi con la tutela dei dati personali del dipendente. Questo perché? Perché l'utilizzo dello smart working chiaramente presuppone l'utilizzo dello strumento informatico. E come sappiamo tutti, lo strumento informatico comporta e può comportare l'amplificarsi di un sistema di controlli da parte del datore di lavoro sull'attività produttiva del dipendente, cosa che evoca direttamente proprio il secondo comma dell'articolo 4 dello Statuto dei lavoratori, laddove uno strumento utilizzato per l'attività lavorativa non può comportare chiaramente il necessario controllo indiscriminato da parte del datore di lavoro. Questo, essendo appunto previsto dal secondo comma dell'articolo 4, non presuppone nessun accordo con l'Ispettorato Nazionale del Lavoro, cosa che invece normalmente avviene in tema di videosorveglianza, che è un tema a sé e che meriterebbe già da solo semplicemente un incontro. Il tema invece dell'utilizzo dello strumento informatico ha talmente acceso l'attenzione del garante della privacy che lo ha spinto a firmare un protocollo d'intesa proprio con l'Ispettorato Nazionale del Lavoro e proprio sulla tematica dello smart working e quindi sul controllo e sulla limitazione del controllo indiscriminato che può essere fatto attraverso l'utilizzo dello strumento informatico. Questo protocollo è stato firmato ad aprile dell'anno scorso, quindi ad aprile del 2021, e si è presupposto la durata di 2 anni. Lo scopo era proprio quello di creare un'unione tra queste due autorità che consentisse di creare delle vere e proprie linee guida che permettessero poi al datore di lavoro di capire anche come comportarsi rispetto a queste forme di controllo. Questo prevedeva anche un'attività formativa, tutta un'attività consultiva tra i due istituti, atti proprio a creare e a cercare di risolvere determinate problematiche che altrimenti proprio l'utilizzo dello strumento informatico comporta. Ad oggi, purtroppo, è già passato un anno e questo protocollo non ha prodotto nessun risultato effettivo e pratico. Quindi in questo incontro odierno tra di noi io preferisco fornirvi degli strumenti pratici, effettivi, che possono essere utilizzati sulla base di quelli che sono i provvedimenti già emessi, sia un po' in parte dalla Cassazione, perché la Cassazione più di tanto non si è mai espressa su questo argomento, se non lato penale, quindi lato accesso abusivo al sistema informatico, ma non è il nostro caso, più che altro sui provvedimenti emessi dal garante ad oggi e relativi all'utilizzo appunto dello strumento informatico e delle mail. Questo perché? Perché proprio per andare a verificare se gli accordi firmati in sede di smart working, e mi riferisco per esempio al tempo di lavoro che diceva poc'anzi la collega e al tempo di disconnessione, appunto, in questi termini, proprio per andare a verificare se effettivamente il lavoratore sta rispettando questo accordo e come lo sta rispettando, già questo spinge magari il datore di lavoro a compiere dei controlli, così come anche in termini di vera e propria produttività, in sostanza. Ed ecco che qua tornano utili, purtroppo o per fortuna, le vecchie linee guida del garante della privacy del 5 marzo del 2007, che seppure abbiano già 15 anni, rimangono attualissime e validissime e da utilizzare e amplificare proprio in sede di accordo di smart working, perché quello che solitamente suggerisco di fare personalmente è che laddove andiamo a concludere un accordo di smart working, andremo anche in parte ad aggiornare, a creare o a informare specificamente il lavoratore dipendente sulle tipologie di controlli che andremo ad eseguire, perché i controlli non sono vietati a prescindere, perché per esempio il controllo della mail o la conservazione delle mail aziendali può essere fatta per finalità di tutela giudiziaria, per cui a seconda della finalità i controlli potranno essere orientati e armonizzati affinché rimangano leciti. Se invece andremo a concludere un accordo di smart working senza in parte pensare o riflettere su quelle che sono le finalità per cui poi andremo a vedere se effettivamente vengono rispettati utilizzando il controllo del sistema informatico, saremo carenti dal punto di vista della privacy e questo non espone
alle famosissime e già più volte richiamate sanzioni del garante della privacy. Perché? Perché il garante della privacy non fa verifiche a campione in maniera così importante, perché non ha gli strumenti per farlo. Il problema sarebbe proprio dalla parte del lavoratore dipendente che molto spesso accade, fa un esposto al garante della privacy, il garante della privacy che poi si attiva venendo a verificare se effettivamente il trattamento è stato fatto in maniera lecita o illecita. Questo ha scaturito svariati provvedimenti, chiaramente, uno tra tutti quelli del 4 dicembre 2019, anche se più importante a mio avviso è quello il numero 547 del 2016, che è un provvedimento che riguarda l'utilizzo delle mail aziendali dove vengono date proprio delle indicazioni pratiche e dirette su quello che può essere e su quello che non può essere fatto. Tutti i provvedimenti del garante della privacy, infatti, sono molto importanti per capire come orientarsi e non per comprendere le sanzioni vere e proprie. Questo perché? Perché spesso i provvedimenti del garante, anche in tema di email aziendali, terminano con un ammonimento, ma anche con la dichiarazione che il trattamento è stato eseguito in maniera illecita. Questo significa che con questo provvedimento il lavoratore dipendente potrà avere maggiori prove documentali per andare a chiedere anche un risarcimento del danno all'azienda. Quindi la riflessione va fatta maggiormente sul risarcimento del danno piuttosto che sulle vere e proprie sanzioni, anche se a spaventare è comunque sempre una visita del garante, perché è necessario in quel caso chiaramente munirsi di legale e relative spese anche a livello di ispezione, anche a livello di personale poi addetto a adoperarsi lungo queste ispezioni, per cui è sicuramente preferibile non incorrere. Non mi concentrerei troppo sulle sanzioni, seppure anche su questo punto rilevo di importanza per chi avesse interesse chiaramente che proprio quest'anno il garante europeo per la protezione dei dati personali ha emesso delle vere e proprie linee guida sulle sanzioni. Anche su questo chiaramente ci vorrebbe un incontro a parte e sono le linee guida numero 4 del 2022. Qui ha cercato di stabilire delle regole per uniformare a livello europeo l'applicazione effettiva di queste famigerate sanzioni che comunque hanno colpito principalmente l'utilizzo indiscriminato del marketing, piuttosto che del controllo del lavoratore. È chiaro però che il controllo del lavoratore influisce anche in termini di Ispettorato Nazionale del Lavoro, nell'ipotesi in cui venisse effettivamente allertato, motivo per cui appunto era auspicabile che questo protocollo producesse dei risultati validi e soprattutto fornisse dei veri e propri strumenti sui quali appoggiarsi per sapere come comportarsi. In ogni caso, la cosa fondamentale rimane sempre quella dell'informazione, dell'informativa del dipendente rispetto a quello che verrà fatto attraverso lo strumento informatico nel perdurare del lavoro agile, del lavoro a distanza, cioè nelle giornate in cui sarà necessario fare magari maggiori verifiche che non potranno mai essere indiscriminate anche qualora venisse informato il lavoratore dipendente, ma che mireranno semplicemente a capire se l'accordo viene rispettato o meno. È chiaro che poi se si vuole utilizzare il controllo per capirne anche la produttività, questo sarà un altro argomento da affrontare. Su questo sarà necessario obbligatoriamente il consenso e su questo si sarebbe espressa anche la Cassazione, non in termini giuslavoristici, ma in termini di rating reputazionale che traslato possiamo portarlo anche sulla verifica di produttività del lavoratore e pertanto sulla necessità di un consenso volontario, informato e specifico in merito all'utilizzo di questa modalità di scelta del controllo a distanza. Ecco, in sostanza i temi principali relativi al controllo del lavoratore dipendente sono questi. Vi ricordo sempre appunto l'utilizzo di un ottimo regolamento sull'utilizzo degli strumenti informatici da aggiornare assolutamente anche in sede di firma dell'accordo di smart working, stabilirne in maniera chiara e specifica le finalità e informare in maniera adeguata e far sottoscrivere al dipendente questo accordo informandolo e, se possibile, anche formandolo.
La formazione sarà fondamentale e necessaria per evitare anche che cosa? Per evitare anche che proprio attraverso lo strumento informatico la società subisca degli attacchi informatici che come sappiamo si sono moltiplicati ancor più con l'utilizzo appunto indiscriminato delle mail aziendali. È chiaro che è proprio su questo punto che poi riguarda il corretto utilizzo di internet e della posta elettronica, mi lascio la parola al collega Carlao che si occuperà proprio del data breach, tema data breach che si innesca perfettamente appunto su una corretta formazione e corretto utilizzo del regolamento sugli strumenti informatici. Con questo quindi io termino il mio intervento. Mi dispiace ma dovrò salutarvi alle 18. Per qualsiasi cosa comunque sono sempre a disposizione ovviamente e grazie a tutti per l'attenzione. Grazie Chiara, prego Avvocato. Buongiorno a tutti, quindi seguo sostanzialmente sulla stessa falsariga degli interventi che mi hanno preceduto. Il tema che mi è stato assegnato in realtà è quello del data breach e la responsabilità dei lavoratori. Ora, teoricamente sono due nozioni che non vanno granché d'accordo, perché il data breach chiaramente riguarda il titolare del trattamento. Il titolare del trattamento, nel nostro caso ovviamente il datore di lavoro e l'azienda. Però proprio chi mi ha preceduto ha giustamente sottolineato che il datore di lavoro deve formare e informare i dipendenti. Quindi informare, abbiamo visto, deve fornire l'informativa sul trattamento dei dati personali, sicuramente gli accordi sul lavoro agile, formare sul corretto utilizzo degli strumenti informatici, sul corretto trattamento dei dati personali, nominare ovviamente come soggetto designato al trattamento tutti coloro che andranno a trattare dati personali con riferimento ai ruoli che hanno all'interno dell'azienda, e una volta fatto questo si può andare a parlare di responsabilità del lavoratore. Perché? Perché si fa riferimento proprio a quello che è il GDPR, che ha cambiato sostanzialmente, no, il panorama che avevamo in precedenza. Il decreto legislativo 196 del 2003 aveva un allegato B con le misure di sicurezza minime, quindi bastava prendere sostanzialmente quello che veniva scritto lì, cercare di applicarlo in azienda e ci si poteva tenere sostanzialmente piuttosto al riparo da ogni possibile problematica. E invece il GDPR ha cambiato totalmente la prospettiva e ha inserito il principio della responsabilizzazione. Quindi abrogato l'allegato B al decreto legislativo 196 del 2003 già nel 2018, non ci sono delle formule magiche o delle formule prestabilite con riferimento a quello che il datore di lavoro deve fare. Quindi più fa, chiaramente meglio è, soprattutto più fa, più documenta e più sostanzialmente ha la possibilità di andare poi a discutere eventualmente anche con l'ispettorato del lavoro, ma soprattutto col garante in caso di ispezione da parte del nucleo speciale della Guardia di Finanza. Quindi una volta che il datore di lavoro ha sostanzialmente adempiuto i propri obblighi e quindi si è dimostrato responsabile, a quel punto però passiamo allo stesso principio che possiamo traslare anche al lavoratore. Quindi anche il lavoratore deve essere responsabile. E con riguardo diciamo, al lavoro agile, i temi di responsabilità da parte del lavoratore chiaramente sono estremamente ampi, ma magari poi vedremo meglio nel proseguo della tavola rotonda. Io mi limiterei come responsabilità del lavoratore, con riferimento appunto ad impedire i data breach, a seguire pedissequamente tutto quello che sono state la formazione e l'informazione che il datore di lavoro ha provveduto nel tempo, perché chiaramente poi anche gli attacchi informatici si evolvono. Abbiamo visto proprio negli ultimi anni con il lavoro agile i numeri di tentativi di attacchi informatici, i numeri sia dei tentativi sia degli attacchi riusciti purtroppo sono aumentati in maniera veramente, veramente notevole. Quindi è chiaro che questa è la nuova frontiera e non torneremo più indietro. Quindi non basta fare la formazione una volta,
nel 2018 magari è appena entrato in vigore il regolamento, ma chiaramente ogni volta che c'è una modifica, ogni volta che si cambia sostanzialmente anche i processi interni, gli strumenti utilizzati, i software, bisognerebbe ripetere sostanzialmente tutta questa formazione, non solo da un punto di vista legale, ma proprio da un punto di vista informatico, quindi dovrebbe essere un tema multidisciplinare, non basta sostanzialmente la formazione in aula e dire di non aprire gli allegati sospetti, perché ormai questo l'abbiamo capito praticamente tutti. In realtà i tentativi di truffe informatiche sono assolutamente ormai molto più sofisticati, quindi bisogna essere sostanzialmente al passo con i tempi. Tornando, diciamo, invece al tema del mio intervento, cos'è un data breach? Un data breach è una violazione di sicurezza, una violazione della sicurezza con riferimento al trattamento dei dati personali, quindi una perdita sostanzialmente dell'integrità, della riservatezza o della disponibilità dei dati personali che dovrebbero invece rimanere all'interno, in questo caso, dell'azienda. Un esempio classico, facendo riferimento proprio per esempio al lavoro agile, un lavoratore che con riferimento magari proprio al luogo del lavoro che è stato menzionato prima, non ha limiti, può farlo ovunque, va al parco, lavora, salva tutto su una bellissima chiavetta aziendale e la lascia sulla panchina sulla quale ha lavorato. Quello è un data breach. Quindi vedete che in realtà non ci sono solo le mail, non ci sono solo tutti i supporti, non si possono solo dimenticare i portatili, ma qualsiasi supporto, qualsiasi sostanzialmente possibilità in cui i dati escano dalla disponibilità e dal possesso del titolare del trattamento può costituire un data breach. Cosa bisogna fare in caso di data breach? In caso di data breach bisogna innanzitutto convocare, se l'azienda lo ha, il DPO, quindi il responsabile della protezione dei dati, per valutare quello che è il rischio che questo data breach, quindi questa violazione della disponibilità dei dati o della riservatezza o dell'integrità comporta per l'azienda. Perché? Perché entro 72 ore dovrebbe essere, dal momento in cui si è a conoscenza della perdita della disponibilità dei dati, dovrebbe essere comunicato al garante. Quindi una comunicazione che va fatta sempre? In realtà no, va fatta solo quando non è improbabile che dal data breach si comporti un rischio per i diritti e le libertà delle persone fisiche interessate. La valutazione in questo caso è chiaramente estremamente difficile e mi ricollego a quello che dicevo prima, cioè bisogna fare le cose bene, bisogna documentare e quindi se si decide, dopo attenta valutazione, di non fare la denuncia all'autorità garante, bisogna assolutamente e comunque registrare l'avvenuta violazione della riservatezza, della disponibilità o dell'integrità dei dati in un apposito registro che ogni azienda dovrebbe avere e sostanzialmente motivare il perché non è stata fatta la denuncia all'autorità garante. Come si fa la denuncia all'autorità garante? Ce lo siamo chiesti per oltre 3 anni, perché in realtà non era previsto nessun particolare modello. Nel 2021 l'autorità garante è venuta incontro, diciamo, ai titolari del trattamento perché ha previsto un'apposita procedura online, si può accedere dal sito dell'autorità garante, è fatta piuttosto bene, è fatta a step, è difficile sbagliare. Tra l'altro è previsto anche un software di self-assessment, quindi con una serie di domande guida anche il titolare del trattamento nel decidere sostanzialmente se il data breach che ha sostenuto possa o meno comportare un rischio per i diritti e le libertà degli interessati. Quindi si fa tutto online e dopo che si è fatta la denuncia, che quindi è un'autodenuncia all'autorità garante, anche lì è necessario assolutamente collaborare con l'autorità garante che farà tutta una serie di richieste perché bisognerà nell'immediato chiaramente limitare al minimo quelli che possono essere i rischi per le libertà e i diritti degli interessati e quindi tutti quelli che possono essere gli effetti negativi che possono derivare dal data breach stesso e comunque il garante al termine della propria istruttoria può intervenire o sanzionando il titolare del trattamento oppure semplicemente indicandogli sostanzialmente gli strumenti correttivi che avrebbe dovuto o che dovrà adottare per impedire che succeda di nuovo un caso di data breach. Vi faccio un esempio che così sostanzialmente anche per stimolare un po' di confronto.
L'anno scorso, in realtà i fatti erano della fine del 2020, c'è stata un'ordinanza in giunzione nel febbraio 2021 da parte del garante a una fondazione che era una casa di cura. In questa casa di cura cosa è successo? Un dipendente ha inviato via posta ordinaria, un referto ad un paziente. C'è stato però un caso di omonimia. Quindi in realtà il referto è stato inviato al nome e il cognome giusto, ma alla persona sbagliata. Quindi dite voi, in realtà sì, c'è stato un caso di omonimia, è la prima volta che è successo. Certo, il garante però ha apprezzato che si trattava di dati sanitari perché era un referto medico, che in realtà il personale della struttura non era stato adeguatamente formato perché in realtà il sistema tra l'altro non prevedeva neanche un doppio controllo per impedire, certo i casi di omonimia non sono tantissimi, però non prevedeva ad esempio un sistema di controllo sul codice fiscale che potesse impedire sostanzialmente di inviare alla persona sbagliata il referto con lo stesso nome e cognome. Sostanzialmente quindi in un caso piuttosto come dire, di difficile soluzione, perché in realtà quante volte può capitare, in realtà poi anche in questo caso la fondazione ha collaborato con il garante, ha cambiato tutti i processi, ha modificato il software, ha fatto di nuovo la formazione a tutto il personale. Comunque il garante al termine della propria istruttoria ha sanzionato con 5.000 euro la fondazione di cura. Quindi questo per dire cosa? Per dire di fare estrema attenzione perché il rischio tante volte col data breach, a prescindere, come dicevano anche i relatori che mi hanno preceduto, della sanzione, che certo è un importo economico, quindi non fa piacere ricevere, però ricordiamo che in realtà il vero problema del data breach è la perdita della disponibilità dei dati personali, ma certo nella chiavetta aziendale in cui c'erano i dati personali, cos'altro poteva esserci? Quindi va valutato con estrema attenzione, sarebbe opportuno adottare in tutte le aziende delle procedure che possano mitigare il rischio che succedano nei data breach. Per completare va anche fatto riferimento al fatto che in realtà qualora poi dal data breach possa derivare un rischio elevato, quindi non un semplice rischio, ma un rischio elevato per i diritti e le libertà degli interessati, devono essere avvertiti anche gli interessati stessi, quindi le persone fisiche che sono state oggetto sostanzialmente del data breach, nel caso che vi ho portato poco prima, la fondazione ha dovuto avvertire la persona che il suo referto è stato inviato ad una persona con il suo nome e cognome ma non titolata a riceverlo. In altri casi si possono fare anche delle notifiche pubbliche, sostanzialmente quando gli interessati sono tantissimi non è possibile raggiungerli con una mail o comunque con altri mezzi, si possono ad esempio utilizzare anche gli organi di informazione per sostanzialmente informare che c'è stato un data breach. Se vi ricordate per esempio il data breach dell'INPS famoso quando doveva erogare i famosi bonus 600 euro ad aprile del 2020, in realtà in quel caso l'INPS stesso ha pubblicato sul proprio sito l'avviso che c'era stato un data breach e quindi in quel caso l'autorità garante ha ritenuto che quello strumento era idoneo ad avvertire la sostanziale totalità degli interessati, anche perché la richiesta veniva fatta proprio attraverso il sito. Per concludere, e anche qui per stimolare magari poi un dibattito che possa seguire nella tavola rotonda, vi volevo presentare un caso particolare che è un po' diciamo al limite, no, tra il data breach e la perdita anche di dati aziendali. Ed è un caso che è stato affrontato nelle linee guida dell'European Data Protection Board, che è il Comitato Europeo per la Protezione dei Dati, nel 2021. Sono le linee guida che dovrebbero sostanzialmente, assieme alla procedura guidata del garante, aiutare il titolare del trattamento a decidere se effettuare o meno la notifica del data breach. E il caso affrontato, uno dei casi affrontati qual è? È quello dei dati esfiltrati dal dipendente durante il periodo di preavviso, dipendente che era assegnato alle proprie dimissioni e che esfiltra tutta una serie di dati e che poi qualche mese più tardi si trova ad utilizzare nel posto di lavoro che ha trovato dopo che ha terminato il preavviso. Ebbene, in questo caso gli argomenti da sottolineare a mio avviso sono due. Il primo
e che è comunque considerato un data breach. Quindi in teoria deve essere fatta qualora il datore di lavoro precedente abbia contezza del fatto che il dipendente durante il periodo di preavviso abbia esfiltrato dei dati per poi utilizzarli successivamente. Il caso è classico, quello del commerciale che si copia tutti gli indirizzi e qualche mese più tardi contatta tutte le persone per dire guarda che io ho cambiato azienda, in realtà abbiamo dei prezzi più bassi, abbiamo delle condizioni più vantaggiose. Ecco, quello ovviamente non essendo il dipendente titolato ad utilizzare personalmente o comunque per un diverso titolare del trattamento datore di lavoro quei dati, quello è un data breach e quindi deve essere notificato all'autorità garante. Questo è il primo punto. Il secondo punto, questo secondo me potrebbe essere veramente oggetto di dibattito, lo stesso European Data Protection Board si fa una domanda e si dà una risposta, nel senso che dice ma cosa si può fare per impedire che questo succeda? La risposta, che è una non risposta, è semplicemente quella di prendere atto che in realtà è il caso più frequente di quanto si vorrebbe pensare e che è molto difficile impedire che succeda. L'unico strumento che viene sostanzialmente consigliato è quello di limitare i privilegi d'accesso ai dipendenti nel corso del periodo di preavviso. Ora, è chiaro che è uno strumento come un altro, diciamo che su questo poi magari, e con questo concludo, mi piacerebbe sentire anche voi, magari anche a parte HR, se avete avuto dei casi di questo tipo, come li avete gestiti. Ovviamente io faccio riferimento solo al trattamento di dati personali e poi c'è tutta la parte sulla concorrenza, quindi questo apre tutta una serie di argomenti che magari potremo affrontare nella tavola rotonda. Grazie. Bene, io ringrazio l'avvocato Tarlao dello studio Ogrisek che ci è stato di grande aiuto insieme a chi lo ha preceduto nel dare i confini di alcune tematiche. E mi permetto, prima di surriscaldare l'ambiente, poi con l'intervento dell'avvocato Margherita Della Picca e soprattutto con la seconda tavola rotonda, e manca poco, preparatevi, volevo accendere qualche luce e allo stesso tempo cercare di sminare alcune questioni. E quindi brevemente, ma molto brevemente, vi lancio alcune, diciamo, sollecitazioni e poi riflettendo ho deciso di chiamare il mio piccolo intervento lavorare da casa o no? Perché il tema alla fine abbiamo visto è assolutamente rivoluzionario per certi aspetti, se ne sta parlando molto in questo periodo e obiettivamente è un ragionamento che comporta diverse diciamo, speculazioni, alcune anche ce le ha obiettivamente ben illustrate il dottor De Falco, perché ci muoviamo comunque in un contesto in cui il lavoro subordinato a questo punto sta assumendo delle caratteristiche sempre più, diciamo, diverse. D'altra parte nel nostro ordinamento c'erano già tipologie di lavoro subordinato da casa. Il lavoro a domicilio, normato, la legge era del 73, poi modificata, ce n'era addirittura una del 58, poi il telelavoro che invece ha avuto un altro percorso con un accordo interconfederale, però in questo caso di attuazione ex articolo 139 del trattato come diciamo modalità di come dire, inserimento all'interno del nostro ordinamento e poi finalmente la legge sul lavoro agile. E da questo punto di vista però sempre nell'ambito di individuare che cos'è il lavoro subordinato, quindi vi risparmio ovviamente un'analisi normativa e allo stesso tempo però è chiaro che è prestatore di lavoro chi si obbliga mediante retribuzione a collaborare nell'impresa prestando il proprio lavoro intellettuale o manuale alle dipendenze. Nel lavoro a domicilio, che pure al quale si applicano tutte le disposizioni del libro quinto del codice civile, mi sono permessa di farmi una checklist e poi ho fatto una checklist anche per le due tipologie, velocissimo. Allora, chi è un lavoratore a domicilio?
E guardate che è tornato di attualità, perché con la riforma degli ammortizzatori sociali del 148 i lavoranti a domicilio sono stati reinseriti nell'ambito di applicazione della cassa integrazione ordinaria, straordinaria e contratti di solidarietà. Dopo vediamo che questo è molto importante per quello che riguarda la retribuzione, perché poi alla fine in tutte queste modalità che stiamo giustamente cercando di equilibrio, poi il tema della retribuzione vediamo che salterà fuori da tutte le parti. E come l'aveva risolto il lavoro a domicilio? Perché lo aveva risolto questo tema in qualche modo. Quindi il lavoratore a domicilio che ha una subordinazione cosiddetta attenuata, esegue a casa propria o in un locale di cui abbia disponibilità, purché non in diretta pertinenza del datore di lavoro, un'attività retribuita per conto di uno o più datori di lavoro, con un certo grado di autonomia. Può avvalersi addirittura dell'aiuto dei familiari, ma non di salariati. Non è un reversibile, quindi il lavoro smart si può, come dire, è reversibile nel senso si può tornare alla prestazione in presenza con varie modalità, molto importante l'accordo individuale, i contratti collettivi, la contrattazione di secondo livello in azienda, poi insomma, tutte queste reversibilità sicuramente saranno oggetto di questo tipo di analisi. E poi in che cosa consiste la subordinazione attenuata? Vabbè, deve custodire il segreto sul modello di lavoro affidategli, perché poi torniamo su quanto sia manifatturiero il lavoratore a domicilio e quanto no, e quanto lo sia invece il telelavorista, attenersi alle istruzioni ricevute riguardo all'esecuzione, astenersi dall'eseguire lavori in proprio per conto terzi in concorrenza con l'imprenditore, e poi la giurisprudenza chiaramente ci ha lavorato per decenni, e riguardo alla subordinazione dice è sufficiente per la subordinazione che il lavoratore esegua lavorazioni analoghe o complementari a quelle eseguite all'interno dell'azienda. Quindi distinzione fra lavoro a domicilio e lavoro autonomo, non mi ci soffermerei, quindi il lavoratore a domicilio utilizza materie prime o accessori e attrezzature proprie o dello stesso imprenditore. Su queste attrezzature proprie ne riparliamo. Quindi tutto sommato è una forma di decentramento produttivo e qui la giurisprudenza è stata negli anni coerente. Ma quindi di cosa stiamo parlando? Di tempo e ritmo di lavoro, perché il lavoratore a domicilio in realtà ha la possibilità di cadenzare il proprio lavoro, non in assoluto, ci sono anche qui dei limiti, però c'è una sfera di autodeterminazione del lavoratore a domicilio, quindi è compatibile con la piena libertà del lavoratore il tempo, il ritmo e le modalità organizzative, nonché l'assenza di controlli durante lo svolgimento della prestazione stessa. Sottopongo alla vostra attenzione l'assenza di controlli, perché secondo me stiamo ritrovando tutta una serie di problematiche che noi tentiamo di risolvere col lavoro agile, ma che sono secondo me sedimentate in una modalità di interpretazione di ciascuno di noi, se vogliamo, di quello che è il lavoro subordinato oppure no. Quindi, qual è il tipo di discrezionalità riguardante i tempi di consegna? Come funziona il lavoro a domicilio? Consegna del lavoro, esecuzione. Non con la necessità di dover riempire continuativamente il periodo e il tempo di lavoro del lavoratore a domicilio. E adesso vedremo che il tema vero è quello della retribuzione. Quindi, ovviamente un'altra, come dire, Cassazione ormai diciamo consolidata ha comunque chiarito che il lavoratore gode piena libertà di accettare e che si deve escludere che il lavoratore possa accettare o rifiutare il lavoro commesso. Se sei un lavoratore a domicilio, quando ti viene la consegna del lavoro che devi eseguire, comunque lo devi accettare. Quindi, rispetto alla retribuzione, quindi, come viene pagato il lavoratore a domicilio che ha dei momenti, tra virgolette, perdonatemi il termine, diciamo molto banale, pieni e dei momenti vuoti nella propria attività? Attraverso le famose tariffe di cottimo. Tariffe di cottimo che tuttora esistono perché ci sono, c'è un rinvio di legge all'articolo 8 dell'8 del 77 che rinvia alla contrattazione collettiva. Se guardate in alcuni contratti ancora ci sono le tariffe di cottimo e quindi si fa una valutazione di quelli che sono i tempi di esecuzione di una particolare attività che viene a essere oggetto di questo lavoro a domicilio, si fanno dei calcoli dei tempi medi e quindi per ciascun pezzo prodotto quelli sono i tempi di esecuzione. Nei fatti 10 per 8 ore, quello è la retribuzione. Poi i contratti nazionali chiaramente
hanno splittato la quantificazione delle mensilità aggiuntive, ovviamente si applica il trattamento di fine rapporto e quant'altro. Perché mi soffermo un pochino su questa tipologia, diciamo, di lavoro? Ma perché obiettivamente a tanta discrezionalità da parte del lavoratore sui ritmi di lavoro corrisponde l'assenza di controlli e un obbligo di risultato, perdonatemi il termine, anche se lo dico in maniera abbastanza così inappropriata. Obiettivamente tutto il sistema di controlli che era nell'impianto dell'877 è stato superato dal 2008 con l'introduzione dell'assegnazione del lavoro con l'iscrizione nel libro unico del lavoro e con la soluzione della questione previdenziale, anche perché obiettivamente i lavoratori a domicilio a loro stessi si applica per ovvi motivi sia il minimale contributivo che il computo di quello che è il numero delle settimane in proporzione a quella che è stata la retribuzione. Quindi, premesso che esiste ancora il lavoro a domicilio, premesso che probabilmente non era negli ultimi anni all'ordine del giorno ipotizzare che potesse essere una fattispecie, risolto il problema anche dei periodi di vuoto dal 1° gennaio di quest'anno attraverso l'utilizzo degli ammortizzatori come per gli altri lavoratori che sono in forza, ecco che alcune caratteristiche sembrano tutto sommato riportare, anche se nate in un'epoca completamente diversa e con altre finalità, sembrano un po' riportare a quelli che dal mio punto di vista sono un po' le aspettative di chi vuole fare lo smart working, ma in precedenza avevamo anche il telelavoro. E quindi qual è il confine fra il lavoro a domicilio, il telelavoro e lo smart working? E qui concludo. Ma allora, in definitiva, innanzitutto la tipologia di attività, più manuale, più, come dire, individuabile dal punto di vista così della manifattura, il lavoro commissionato a domicilio, però per esempio poi nella casistica, non so, correttore di bozze poteva rientrare e quindi insomma c'è stata tutta una evoluzione della giurisprudenza tesa a implementare queste fattispecie che potevano rientrare, mentre invece il telelavoro a domicilio, quindi sempre in un luogo che è nella disponibilità del lavoratore, ma che è relativo non alla produzione di un bene, bensì alla rielaborazione in via informatica del bene immateriale dell'informazione, con peraltro una rielaborazione, quindi sarebbero escluse alcune fattispecie secondo la giurisprudenza e potrebbero invece rientrare nel lavoro a domicilio nel momento in cui non ci sia un collegamento, diciamo, di flussi costanti. Ma in definitiva, la checklist del telelavorista, che è comunque un lavoratore subordinato, beh, c'è una differenza enorme, perché se non altro per quello che riguarda l'orario di lavoro, il limite giornaliero, il limite settimanale, l'orario massimo. Qui ci sono tutta una serie di questioni che invece riguardano il telelavorista, perché il telelavorista svolge la sua prestazione negli stessi orari, sto semplificando, con una autonomia, con la stessa autonomia che avrebbe in ufficio. Certamente non è quello che vediamo per lo smart worker, insomma chi fa lo smart working, e anche di chi fa il lavoro a domicilio. Quindi la questione del tempo e del ritmo è una questione sempre rilevante, ma non soltanto dei nostri giorni. Quindi, se l'orario è una questione fondamentale per quello che riguarda la prestazione del lavoratore subordinato, ovviamente abbiamo i limiti normativi. Però certamente per il telelavorista non è necessario prevedere la disconnessione, che invece sentivamo anche prima Lorena Carleo diceva essere una delle questioni che vengono risolte nell'ambito della contrattazione di secondo livello. Altra questione importante sono gli strumenti di lavoro, non mi voglio soffermare, abbiamo accennato prima
alle modalità anche di esecuzione dei controlli, no, da parte del datore di lavoro per quello che riguarda lo smart working. Quindi in sostanza, oltre che l'orario, ci sono le direttive del datore di lavoro, gli spazi di autonomia, grande autonomia del lavoratore a domicilio che deve consegnare secondo le direttive che sono state, che ha ricevuto diciamo a monte, e quelle che sono invece le direttive del lavoratore, del telelavorista, che tutto sommato svolge la sua attività non presso l'azienda ma è come se lo fosse. E altra questione ancora invece riguarda l'autonomia, l'abbiamo visto per quello che riguarda lo smart working, che è invece una soglia più elevata per quello che riguarda anche l'aspettativa di chi lo svolge nella autonomia di svolgimento della prestazione. Lasciamo stare poi le questioni di sicurezza, perché chiaramente il telelavorista ha una problematica maggiore dal punto di vista dell'economia, ma sicuramente il tema della sicurezza e dello svolgimento della prestazione dal punto di vista economico sarà un tema di difficile soluzione per lo smart working, visto che potrebbe svolgersi ovunque, anche sulla panchina del parco, che non riusciamo mai a mettere a norma, sicuramente. Quindi arriviamo a questo punto al tema che secondo me poi dovrà essere affrontato per mettere a terra un pochino tutte le questioni che vanno dal rispetto della sussistenza della subordinazione, se vogliamo parlare di lavoro dipendente, della libertà, fra virgolette, nella maggiore autonomia di svolgimento della prestazione per quello che riguarda sicuramente anche le attese e le aspettative nello smart working, e poi un altro tema che è quello della contrattazione collettiva che dovrà seguire o seguirà nel futuro la messa a terra di questo strumento all'interno delle aziende. Ma fatte tutte queste che sono sollecitazioni anche per la prossima tavola rotonda, rispetto, ripeto, alle aspettative che ciascuno si fa riguardo all'utilizzo di questi strumenti e dei modelli organizzativi che ne conseguono, è chiaro che un ruolo importante ci sarà in quella che è la contrattazione di secondo livello. Ma è anche vero che i lavoratori, diciamo, a distanza comunque devono trovare sempre un collegamento con quello che è un altro filone importantissimo, cioè quelle che sono le tutele sindacali. E da questo punto di vista, dando per conosciute tutte le agibilità che spettano ai lavoratori dal diritto di assemblea a quant'altro, proprio in alcuni accordi abbiamo visto che c'è stata attenzione, prima si ricordava quello delle poste, che dal mio punto di vista insomma era abbastanza ben strutturato, almeno per come me lo ero un po' studiato. Concludo quindi dicendo che il tema è, e ribadisco, rivoluzionario, perché riguarda sicuramente lo smart working un'aspettativa anche per i giovani, ma anche i meno giovani, di soluzione, di conciliazione dei tempi di vita, e allo stesso tempo per le aziende deve rappresentare probabilmente soltanto uno strumento da utilizzare nella maniera più corretta, ma probabilmente ci vuole qualcosa di più, ci vuole qualcosa di più moderno per poter di fatto tenere insieme quello che è diventato ancora più difficile oggi più che mai, tenere insieme le persone, cioè la coesione all'interno dell'azienda, la capacità di lavorare insieme, di fare squadra. Certamente questione che non deriva soltanto dalla modalità diciamo della distanza, no? Che si crea ovviamente con telelavoro e smart working. Ciò detto, lascio la patata bollente all'avvocato Margherita Della Picca e si prepara quindi la seconda tavola. Grazie, cercherò di essere sintetica perché non voglio mettere ad eccessiva prova la soglia di attenzione. Sostanzialmente parlerò del problema dell'esercizio dei diritti sindacali per i lavoratori in smart working e telelavoro. Quindi parliamo di titolo terzo dello Statuto dei lavoratori, articoli 19 e 27. Mi focalizzerò solo su alcuni di questi diritti perché sono quelli che creano probabilmente maggiori questioni.
La legge 81/2017, istitutiva dello smart working, non disciplina espressamente questo tipo di tematica. Il protocollo invece del 7 dicembre 2021 la disciplina in 2 punti, in particolare l'articolo 2, ove indica che nel patto individuale di smart working devono essere indicate le modalità di esercizio dei diritti sindacali, e l'articolo 8 in cui si dichiara che le parti sociali si impegnano a individuare le modalità di fruizione dei diritti sindacali anche da remoto. Queste 2 disposizioni a mio avviso vanno lette al contrario, nel senso che a monte in questo specifico caso ci deve essere l'accordo aziendale, trattando di libertà collettive che a mio avviso non possono essere disciplinate individualmente vis-à-vis datore e singolo lavoratore, e a valle ci sarà l'accordo individuale che recepisce, rinviando eventualmente all'accordo aziendale esistente. Ora, a prescindere dal problema che prima aveva giustamente sollevato la collega Carleo in ordine all'applicazione o meno generalizzata di questo protocollo e quindi a chi è veramente tenuto a conformarsi a tale protocollo, sicuramente la direzione da prendere è quella di favorire l'accordo sindacale aziendale, perché è lo strumento che può meglio disciplinare in base alla specifica realtà aziendale questo tipo di materia, perché abbiamo uno statuto dei lavoratori che, pensato sicuramente in una realtà industriale diversa, usa termini e fa riferimento a concezioni fisiche ben precise che allo stato attuale devono essere lette con lenti nuove per essere adeguate al contesto. Quindi nel momento in cui c'è un accordo aziendale è chiaro che sia il datore di lavoro che i lavoratori possono stare più tranquilli nel momento in cui sanno qual è la direttiva da prendere. Il problema invece si pone quando l'accordo aziendale non c'è. D'altra parte è anche lo stesso statuto, in particolare parlando di diritto di assemblea e di referendum, a prevedere che gli accordi aziendali possano disciplinare in maniera diversa l'esercizio di questi diritti. Quindi sicuramente a mio avviso la direzione da prendere è quella. Ma come interpretiamo lo statuto nel momento in cui non abbiamo un accordo aziendale che disciplini, modernizzando questi diritti alla realtà concreta, quindi degli smart workers piuttosto che dei lavoratori in telelavoro? Allora qui alcune questioni certamente si pongono. Preliminarmente, ovviamente non devo ricordarlo io, dobbiamo sempre tenere presente che l'esercizio dei diritti sindacali è previsto nelle unità produttive con più di 15 dipendenti. Per unità produttiva lo statuto fa riferimento alla sede, allo stabilimento, l'ufficio, reparto autonomo, quindi ovviamente a luoghi fisici ben precisi. È chiaro che nel momento in cui io dipendente lavoro in smart working non divento per questo stesso fatto estraneo all'unità produttiva alla quale faccio riferimento. Quindi è chiaro che il concetto di unità produttiva deve essere inteso come più fluido e in senso più funzionale e teleologico piuttosto che rispetto al luogo fisico propriamente detto. C'è però una disposizione particolare in relazione ai lavoratori in telelavoro. La disposizione è l'articolo 23 del decreto legislativo 80 del 2015, che probabilmente all'epoca è passata forse anche inosservata, che prevede una possibilità di deroga al computo dei lavoratori in telelavoro in vari ambiti. Lo leggo così abbiamo un chiaro riferimento, e in particolare questo articolo 23 prevede che i datori di lavoro privati che facciano ricorso all'istituto del telelavoro per motivi legati ad esigenze di conciliazione dei tempi di vita e di lavoro in forza di accordi collettivi stipulati da associazioni sindacali comparativamente più rappresentative possano escludere i lavoratori ammessi al telelavoro dal computo dei limiti numerici previsti da legge e contratti collettivi. Quindi sostanzialmente, in virtù di questa disposizione, il datore di lavoro
l'azienda all'interno del quale vi sono degli accordi per l'utilizzo del telelavoro, i lavoratori possono essere esclusi dal computo dei 15 dipendenti nell'unità produttiva anche in relazione all'esercizio dei diritti sindacali. Ma veniamo ora alla panoramica delle principali agibilità sindacali che pongono questioni. Ma prima di tutto i più noti e più importanti, il diritto di assemblea e il diritto al referendum, quindi gli articoli 20 e 21 dello Statuto. Il diritto di assemblea è previsto come diritto di riunirsi nell'unità produttiva, mentre il diritto di referendum è prevista come garanzia di possibilità di svolgimento del referendum nell'ambito dell'ambiente aziendale. Ora, se dobbiamo leggere queste norme alla luce di un'interpretazione, per così dire, evolutiva rispetto al contesto dello smart working, la domanda è: possiamo arrivare a sostenere che esiste un obbligo per il datore di lavoro di fornire strumenti ad hoc al dipendente in smart working per l'esercizio di questi due diritti? Allora, a mio avviso, e dico a mio avviso perché allo Stato non abbiamo veri e propri orientamenti giurisprudenziali, posto che la questione è assolutamente recente, l'obbligo del datore di lavoro non si spinge fino a tanto, vale a dire che in assenza di un accordo aziendale non reputo che sia antisindacale la condotta del datore che non fornisca strumenti ad hoc, quanto da una diversa prospettiva reputo però che nel momento in cui sindacati e lavoratori si organizzino per utilizzare gli strumenti che già hanno, quindi il PC aziendale piuttosto che la piattaforma per le riunioni, per remotizzare anche in parte l'esercizio di questi diritti, allora mi verrebbe da dire che non può essere impedito. Quindi il problema si pone in termini anche di policy aziendali sull'utilizzo degli strumenti informatici, perché nel momento in cui io impedisco al dipendente e alla rappresentante sindacale di utilizzare il PC piuttosto che la piattaforma telematica ivi presente per svolgere le assemblee sindacali piuttosto che il referendum, allora a mio avviso sì che a questo punto la condotta potrebbe essere ritenuta antisindacale. Discorso diverso a mio avviso va fatto per l'esercizio del diritto di affissione, articolo 25, perché è formulato in maniera tale, a mio avviso, per cui in questo caso sì c'è un obbligo di essere proattivo del datore di lavoro, perché l'articolo 25 prevede l'obbligo di predisporre appositi spazi su cui affiggere le comunicazioni sindacali all'interno dell'unità produttiva in luogo accessibile a tutti. Quindi obbligo di predisporre appositi spazi, quindi implica un'attivazione del datore che non è mero soggetto passivo che lascia ai lavoratori l'esercizio del diritto, ma che anche deve attivarsi per garantirlo. Ecco allora l'importanza della bacheca telematica nell'intranet aziendale, ad esempio. E infine un'altra questione che potrebbe porsi è in ordine al diritto di usufruire di locali idonei, articolo 27, per le riunioni delle rappresentanze sindacali aziendali. Anche qui io ribadirei il ragionamento fatto per l'esercizio del diritto di assemblea e di referendum, vale a dire non tanto un obbligo di predisporre strumenti ad hoc per garantire questo diritto anche da remoto, quanto la possibilità di lasciare che vengano utilizzati gli strumenti di lavoro esistenti, quindi PC e altri device, per esercitare questo tipo di diritto. D'altra parte è lo stesso articolo 14 dello Statuto dei lavoratori che prevede che debba essere garantita l'attività sindacale all'interno dei luoghi aziendali. Ora, nel momento in cui il mio luogo aziendale diventa il mio device, allora a mio avviso deve essere garantito che io attraverso quel device possa esercitare il diritto legato al luogo di lavoro. E chiudo diciamo, il mio intervento con uno spunto di riflessione che esula dall'esercizio del titolo terzo dello Statuto dei lavoratori, il diritto di sciopero.
non tanto per darvi risposte quanto per appunto lasciarvi riflettere sulla questione. Come si esercita il diritto di sciopero in smart working? Beh, questo è facilmente risolvibile, nel senso che il lavoratore quel giorno si disconnetterà da tutti i device, quindi non sarà tenuto a rispondere alle mail, al telefono, non si connetterà ed eserciterà così il proprio diritto di sciopero. Però nel momento in cui la mia prestazione lavorativa viene individuata per fasi, cicli e obiettivi, senza vincoli precisi di orario, ed io sono sottoposto ad esempio al raggiungimento di un determinato obiettivo ad una determinata scadenza, il rischio è che nel momento in cui sì, esercito il mio diritto di sciopero, un giorno, poi mi ritroverò tutti i giorni successivi fino a scadenza a in qualche modo a recuperare questa astensione per raggiungere l'obiettivo che mi è stato assegnato, sia per non incorrere magari in richiami oppure per raggiungere alcuni obiettivi stabiliti dall'accordo sul premio di risultato. Quindi potrebbe porsi ecco, questo tipo di questione che è stata già sollevata da alcuni commentatori e quindi potrebbe porsi la questione: è veramente effettivo in questo senso il mio diritto di sciopero o perde diciamo, di efficacia e dovranno essere trovati altri strumenti diciamo, per fare leva negli stessi termini? Lascio la domanda senza risposta. Benissimo, allora io direi che a questo punto facciamo il cambio della guardia. Io ringrazio tutti i relatori di questa prima tavola rotonda e chiamo in causa i partecipanti della seconda tavola rotonda, che prego di ringrazi, e cioè Filippo Pighin, HR Director Gruppo Pittini, Alessandro Tomba, HR Director Roncadin SPA, Angela Marardo, HR Director Gruppo Bovari Italia, Daniele Cattuna, HR Director ILCAM, nonché consulente del lavoro, Marino Firmani, titolare della Project Management Consulting, Irina Stultus, HR Director alla PLT Italy, Matteo Veronese, direttore strategia e business operations Snyder Orino, e le lascio nelle mani di Loris Comisso, docente di comunicazione, compreso il microfono. Un plotone di esecuzione hai chiamato. Sto qua io, posso stare qua? Che dice? Accendiamo una luce? Perché hai detto dobbiamo surriscaldare la seconda parte, a parte che bastava spegnere l'aria condizionata, ma no? Cosa dite? Tu che ridi sotto la mascherina, eh? Marino, io che vorrei partire sempre da te, che faccio? Sì, volevo partire da te. Possiamo iniziare subito, Maria, o dobbiamo fare la pausa? No, non serve pausa, giusto? Siete pausati? Bene, vadi. Cosa hai fatto? Beh, fai bene. Io invece sono un po' lavativo da quel punto di vista lì, quindi dovrei imparare da te a bere di più, dovrei. Bene, allora, ben arrivati a tutti quanti. Abbiamo un argomento che ho sentito che stimola parecchi altri argomenti. Mi viene da pensare che un imprenditore prossimamente potrebbe lasciare le chiavi sul tavolo e dire fate voi, perché se devo prendere in considerazione tutto quello che devo prendere in considerazione non c'ho neanche più tempo. Marino, volevo iniziare proprio da te, che tu sei esperto, no? Di processi organizzativi, ti occupi di processi appunto e di organizzazioni aziendali, ma anche in rapida sequenza quello chiediamo anche agli altri ospiti: smart working sì o smart working no? E se sì perché e se no perché? Beh, è importante analizzare i vantaggi e gli svantaggi di smart working, di telelavoro, di lavoro a domicilio, e analizzare anche che cosa è stato fatto
dall'Unione Europea. Io nel 2000 ho partecipato a un progetto di telelavoro che era finalizzato a limitare lo spopolamento delle zone rurali dalla Carnia. E questo progetto era un progetto transnazionale, si chiamava Transtele, che coinvolgeva i territori dell'Irlanda, Dublino in particolare, e la Finlandia, Carnia e Dublino. Da lì siamo andati in giro a promuovere il telelavoro, era il 2000. Questo mi ricorda un po' un libro che ho letto di Federico Fubini sul vulcano, dove si parla delle fragilità della globalizzazione e fa riferimento agli abitanti di Ercolano che costruiscono le case sul Vesuvio sapendo che il Vesuvio può esplodere da un momento all'altro, ma ci penseremo. Ecco, allora con quel progetto noi ci potevamo pensare prima, perché il telelavoro offre delle opportunità, offre delle opportunità e dei vantaggi ed è anche applicabile in settori diversi. Questo progetto è stato condotto in modo più esemplare dagli altri due paesi rispetto a noi, realizzando dei centri, adesso li chiamiamo co-working, ma in realtà sono dei centri del telelavoro, dove praticamente aggregavano in certi locali computer, software che alcuni professionisti non potevano permettersi da solo di acquistarli e attraverso questa aggregazione potevano lavorare a distanza. In Friuli Venezia Giulia questo lavoro è stato demandato alla pubblica amministrazione, quindi sono stati fatti gli investimenti, sono stati comprati i computer, sono stati messi i telecentro e poi è finito lì. Quando sono finiti i finanziamenti non c'è stato quello spunto del privato che poteva trasformare questo beneficio europeo, lo poteva trasformare in un'opportunità per il territorio. Entrando nel merito del telelavoro ho sentito molte indicazioni che fanno leva sulla giurisprudenza del telelavoro. Prima di entrare nel merito di una visione del futuro, perché il mondo del business sta cambiando e l'accelerazione è molto consistente su questo cambiamento grazie al digitale e c'è bisogno di regolamentare questa accelerazione nel digitale, volevo articolare quelli che possono essere i settori praticabili, i vantaggi per la piccola e media impresa, i vantaggi per il telelavoro, ma i vantaggi soprattutto per la comunità, perché esistono dei vantaggi sostanziali da un punto di vista del telelavoro. Ho preso alcuni appunti. Il telelavoro presuppone ovviamente la delocalizzazione, presuppone uno sviluppo del sistema informatico, presuppone che bisogna avere la banda larga, quindi il wifi, bisogna avere una rete diffusa, presuppone anche una modifica della struttura organizzativa e una flessibilità nella gestione del lavoro e presuppone anche competenze nuove. Il telelavoratore deve essere capace di motivarsi, deve essere capace di autogestirsi, deve essere capace di superare gli imprevisti perché si trova da solo nel suo luogo di lavoro, quindi deve essere capace, deve avere un'autostima perché la capacità di trovare motivazione, la capacità di autogestirsi deriva anche da un'autostima e deve essere ovviamente leale nei confronti dell'impresa. Non tutti i settori sono praticabili, ovviamente il mondo del terziario è un mondo che favorisce e dà un'accelerazione al telelavoro, il mondo dell'editoria, il mondo delle assicurazioni, il mondo della formazione, il mondo dell'assistenza, anche il mondo della distribuzione commerciale è un mondo che potrebbe favorire lo sviluppo del telelavoro. Quali sono i vantaggi? I vantaggi per l'impresa possono derivare da un aumento della produttività, perché se sei motivato lavori meglio e magari lavori anche di più. Ci può essere anche una riduzione dei costi. Prima un avvocato ha parlato della riduzione degli spazi, ottimizzazione degli spazi. La delocalizzazione mi permette di avere una riduzione dei costi, ci può essere una flessibilità organizzativa, un aumento possibile di possibilità di reclutamento. Questo poi lo ricollegherò a una visione del futuro. Io ho la possibilità di reclutare delle risorse
e senza portarle nel mio territorio, ma le posso utilizzare impiegandole a distanza. Una riduzione anche del turnover dei dipendenti, perché se c'è la motivazione è chiaro che la scelta del telelavoro è una scelta volontaria, non deve essere una scelta imposta, perché la motivazione e la capacità di autogestirsi sono due elementi fondamentali. Poi c'è anche un minore assenteismo che favorisce l'imprenditore. I vantaggi per il lavoratore invece, c'è un'autonomia lavorativa, non c'è il pendolarismo, quindi anche il pendolarismo viene sostituito grazie al telelavoro. Anche per il lavoratore ci sono delle riduzioni sostanziali dei costi, perché la benzina, con i costi che abbiamo oggi di benzina, chi fa 20-30 km ad andare, 20-30 km da tornare, ha sicuramente dei vantaggi anche da questo punto di vista, e ci possono essere anche dei vantaggi dal punto di vista del tempo libero e della possibilità di stare più vicino alla famiglia e agli amici. I vantaggi per la collettività: minore inquinamento, decongestione dei centri urbani, valorizzazione delle periferie, introduzione anche di fasce deboli nel mondo del lavoro, risparmio energetico e redistribuzione geografica del lavoro. Questi sono i vantaggi. Per accogliere questi vantaggi è necessaria una pianificazione delle attività sia delle imprese che dei lavoratori. Ovviamente al lavoratore deve essere offerta una strumentazione per avere un posto di lavoro adeguato. Ci deve essere anche ovviamente una sicurezza e una ergonomia che permetta al lavoratore di lavorare bene. Bisogna concedere al telelavoratore il contatto con i clienti, il contatto con i colleghi. E poi una cosa essenziale che non ho sentito prima, anche nel rapporto con i sindacati, bisogna garantire il mantenimento di far carriera. Non è che se uno telelavora a distanza debba perdere quelle opportunità che vengono offerte all'interno dell'azienda per poter crescere da un punto di vista professionale. A quel punto cambiano i metodi di lavoro dei controllori. Prima hanno parlato di controllo. Si deve cambiare questo concetto, bisogna parlare di risultati. Lo sciopero, rispetto ai risultati, cambierà anche lo sciopero. Quindi rispondo alla sua domanda, cerco di rispondere alla sua domanda. Lo sciopero non si manifesta più come si manifestava negli anni 70, negli anni 80, non ha gli stessi effetti. Quindi anche il movimento delle categorie dei lavoratori probabilmente per manifestare i propri disappunti devono trovare altre forme. Nel momento in cui tu telelavori, hai scelto di telelavorare, hai scelto i vantaggi che ti offre il telelavoro, hai scelto il rispetto che ti dà l'azienda, tu devi lavorare su dei risultati e il manager deve essere capace di controllare i risultati, non di controllare l'orario di lavoro. Per cui cambiano le competenze dirigenziali, cambiano anche i metodi di lavoro, perché è da 2 anni che facciamo Zoom quasi quotidianamente, per cui ci stiamo allenando anche alle riunioni digitali. Questo è un po' una fotografia, una sintesi di come interpreto io il telelavoro e come credo anche che vada interpretato, perché i vantaggi possono essere superiori agli svantaggi, ma quello che manca, e quindi lancio un assist anche alle persone che partecipano a questa tavola rotonda, è la visione del futuro. Noi crediamo, qui sono imprenditori, che non si debba pensare alla decrescita per rispettare l'ambiente e rinunciare quindi a quel benessere che noi ci siamo costruiti. Si può anche pensare a una crescita sostenibile sviluppando maggiormente una strumentazione digitale. E l'orientamento, lo possiamo vedere sulle nuove generazioni, è quello che ci saranno sempre più servizi e sempre meno prodotto. Ci sarà una vendita della funzione e sempre meno vendita del prodotto. Lo vediamo nelle grandi città, i nostri figli, i giovani,
vanno con i monopattini, affittano il monopattino, vanno col car sharing, carpooling, vanno col bla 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 car in giro per tutta l'Italia, quindi compri il servizio. E noi dobbiamo entrare in quell'ottica, nell'ottica di quei giovani che oggi non pensano di costruirsi la casa, di sposarsi e di vivere e di radicarsi su un territorio, ma si stanno europeizzando, globalizzando, e quindi questo comporterà un riflesso che ci indurrà a telelavorare sempre di più. Per cui io credo che nel futuro ci sia una liberalizzazione del lavoro dal vincolo territoriale, quindi andremo sempre più verso questa direzione, perché solo attraverso questa direzione noi potremo anche rispettare il clima, rispettare il nostro pianeta e avere il rispetto dell'ambiente, perché in questo modo sembra, così ce lo stanno raccontando e ve lo racconto anch'io, sembra che si possa inquinare di meno e si possa lavorare meglio e avere l'opportunità di lavorare con una clientela, con un mondo più globalizzato, e quindi anch'io nel mio piccolo, nel mio microcosmo ho la possibilità, attraverso internet, attraverso questi strumenti digitali, di lavorare con tutto il mondo, per cui lo spazio si è ridotto, il tempo invece si è ampliato, e questa è un'opportunità da cogliere e anche da regolamentare. Quindi l'invito alla giurisprudenza è di guardare le norme che dovranno essere applicate domani, non le norme, sì, ovviamente anche le norme che si applicano sul presente e sul passato, però avere una intuizione su quale direzione sta prendendo l'economia e sta prendendo il nostro tempo. Io ho fin paura a burocratizzare in Italia un determinato meccanismo. Comunque andiamo subito dentro nelle aziende ad ascoltare le case history, cioè per la serie 2 anni fa siamo partiti con lo smart working, grande opportunità, per qualcuno ha voluto dire sopravvivenza, per altri invece ha voluto dire un grande modello di innovazione, uno stimolo all'innovazione. Andiamo subito dal dottor Veronese, se dico bene, al dottor Veronese, a capire come la Schneider ha approcciato a questa novità, se era una novità oppure no. Ma io sono uno Schneiderino. Sì, lo so. No, guarda, trovo ex colleghi. Lui è un ex collega? Io sono lo Schneiderino proprio dentro. Quindi ci vedete la cucina stasera, ci vendete? No, anche due, siamo in due. Cioè, una testa. Alessandro, ho bisogno di te dopo, perché io non posso comprarne 2, ovviamente. Ecco, loro mettono le pizze. Bene. Allora, no, in Snydero è stata una novità, nel senso che sicuramente noi non facevamo smart working. Io parlo di smart working e faccio un po' la differenza con il telelavoro, perché quando è partito nel 2020 tutti eravamo convinti che, anzi tutti chiamavano smart working una cosa che in realtà era home working, certo. Cioè abbiamo semplicemente messo le persone a casa col computer e eravamo convinti che questo fosse il tema. Il tema è completamente diverso. Il tema è completamente diverso, presuppone alcune considerazioni da fare sulle persone e sull'organizzazione. No, basta avvicinare. No, faceva Grazie. Presuppone organizzazione e persone. In che senso? Nel senso che parto dalla fine, dal controllo, no? Se noi facciamo lavoro smart, il controllo va posto sugli obiettivi, non va più posto sulle persone. La verità è che siamo tutti abituati in azienda a controllare le persone, perde completamente il senso nel momento in cui si adotta una logica di smart working, controllare le persone. È molto più importante lavorare su una comprensione degli obiettivi trasmessi alle persone e fare una verifica strada facendo che quegli obiettivi, come dire, rimangano centrali e coerenti con quello che è il contesto in cui si opera, e far sì che, diciamo, le persone siano aiutate a raggiungere quegli obiettivi. Ma il controllo degli obiettivi non è più la persona. I collaboratori che lavorano con me sanno benissimo che io non guardo quante ore lavorano, non guardo, diciamo, quello che fanno durante il giorno. L'obiettivo è quello di arrivare all'obiettivo che ci siamo preposti in modo coerente, in modo efficace.
C'è un tema che aggiungo, no? che rispetto a quello che ha detto chi mi ha preceduto, che è un tema culturale. Cioè il problema è che le aziende è un po' la differenza tra essere gruppo e essere team, no? Come in una squadra di calcio. Noi possiamo prendere una serie di persone e metterle insieme, se sono un gruppo magari vanno d'accordo, ma non per questo saranno un'ottima, diciamo, squadra che lavora in un'azienda. No? Allora il problema è di avere obiettivi condivisi e ruoli molto chiari, diciamo, individuati dalle persone che fanno parte di questa azienda. Terzo fattore è quello dell'elemento culturale che diciamo, preconfigura un'azienda. Noi possiamo ragionare su noi stessi, no? Noi siamo italiani, abbiamo una cultura italiana e ci identificano nel mondo per la cultura che noi abbiamo. No? Però se noi usciamo dall'Italia quando abbiamo 10 anni e andiamo in un altro paese, forse come dire, il nostro essere italiano, dopo 20 anni che siamo fuori, si perde quel concetto culturale che ci caratterizza. E lo stesso nelle aziende, cioè le aziende vivono di una cultura aziendale che è difficile mantenere nel momento in cui tutti stanno lontani dall'ufficio, quindi va trovato un bilanciamento per far sì che poi quella cultura permetta di lavorare ed essere quello che dicevo prima, non un team che porta a casa il risultato. Quindi la vera complessità secondo me dello smart working è come far mantenere o prima far apprendere e poi mantenere un certo tipo di cultura aziendale che poi serve a far sì che le persone lavorino con ruoli condivisi, con un obiettivo ben chiaro e in un modo, come dire, tale per cui il raggiungimento dell'obiettivo sia facile. Questa è la parte più complessa. Lo è ancora di più, permettetemi, quando si lavora in aziende che vengono da un lungo periodo di crisi, perché il tema della crisi mina finanziariamente le aziende, ma mina ancora di più le teste delle persone. Allora recuperare le persone in un contesto di crisi, in un contesto di smart working, è estremamente difficile, perché non solo, diciamo, c'è il tema della distanza dal posto di lavoro, ma c'è un tema anche di cultura che si è completamente persa. Quindi questo è un po', diciamo, dal mio punto di vista, il focus centrale di quello che è lo smart working. Ok, ti ringrazio. Vi do del tu, Sì, posso sì. darvi del tu? Se qualcuno vuole del lei, volentieri do del lei. O del voi, no? Come facevano in certe aziende che si dava del voi. Ora passo la parola subito a finalmente una donna, finalmente, no? Anche mi capita spesso di andare nelle aziende, trovo sempre uomini come te, Alessandro, sì. Vabbè, dai. Quindi passo una donna che ha una visione del futuro, le donne sono depositarie della continuità della vita e quindi è insito in se stesse una visione del futuro. Per noi maschietti a volte nemmeno sappiamo più cos'è il futuro anteriore, che dovremmo tornare a studiarlo, invece per le donne c'è una visione diversa. E quindi do la parola a te a questo punto. Grazie. E capire anche dal punto di vista tuo qual è lo smart working migliore. Grazie. Più che una visione del futuro è una visione di complessità, anche in questo le donne sono abbastanza ferrate nel gestire situazioni complesse, tant'è vero che non invidio per nulla il legislatore che in qualche modo deve cercare di trovare una quadra su argomenti che a mio avviso per definizione non sono quadrabili. Il tema grosso, che è già un po' tra le righe trapelato, è quello della fiducia, quindi quello del rapporto interpersonale, della fiducia che regola i rapporti tra, diciamo questi termini, il lavoratore, il datore di lavoro all'interno dell'azienda, che va al di là però del mero contratto amministrativo. Fermo restando che diciamo, il passaggio da un controllo a vista del lavoratore a un controllo per obiettivi, forse anche in questo caso si basa sull'illusione che la presenza, cioè il controllo a vista, sia un vero controllo. Di fatto non lo è, perché manca completamente la dimensione della qualità del lavoro, parlando naturalmente di professioni intellettuali, usiamo questo termine in mancanza di altri termini. Quindi sicuramente è un qualche cosa che pone la grossa sfida proprio sulla collaborazione, sulla relazione tra le persone. Voi per il tema della cultura, poi anche per il tema della diversità. Si parla molto adesso della fecondità che viene dall'interazione tra punti di vista diversi, tra esperienze diverse, tra generi diversi, eccetera. Quanto di questo si può mantenere con
un lavoro a distanza, quanto si perde in realtà nella quotidianità del lavoro. Prima è stato fatto, diciamo, tra gli esempi di paletti che possono essere messi negli accordi di smart working, il fatto di, non so, un'alternanza all'interno dei colleghi dello stesso ufficio. Benissimo. Chi ha avuto un'esperienza pratica si accorge che poi però si fa fatica a dire bene, ma vogliamo fare un momento tutti insieme per scambiarci le idee? Si fa fatica, manca uno perché non c'è smart working, sì bene lo connetti, ma non è la stessa cosa. Ecco, quindi la complessità della gestione richiede veramente, dal punto di vista dei manager, non solo la capacità di ragionare in termini di obiettivi, ma anche di saper così maneggiare queste variabili della relazione, della comunicazione all'interno, quantomeno del proprio ufficio, naturalmente se si parla di alti livelli anche all'interno dell'intera organizzazione, per assicurare di non perdersi poi per strada degli elementi molto importanti. Quindi questa è un po' la sfida che pone il telelavoro. Mi permetto anche di osservare, mi ha fatto piacere che tra i potenziali benefici dello smart working questo non sia stato citato in questo caso, che è la famosa conciliazione vita-lavoro, la cura dei figli, perché effettivamente pur essendo un tema assolutamente attualissimo, fondamentale, in maniera molto impropria spesso le due cose vengono accostate, ma penso che chi si è trovato a dover gestire questo tipo di attività personalmente o dalla funzione risorse umane sia consapevole che è un tema diverso che va affrontato con altri strumenti. Quindi con questo concludo nel sottolineare di nuovo l'importanza della creazione di relazioni, di cultura, che non è l'evitare il semplice isolamento del lavoratore, ma proprio l'assicurarsi che ci sia un arricchimento della collaborazione tra i colleghi. Fra l'altro le relazioni sociali che sono state quelle più penalizzate a causa del famoso lockdown che nel 2020 ci ha messo a casa tutti quanti in maniera forzata, perché è vero flessibilità, è vero che siamo riusciti a sopravvivere, no? Mandando avanti il lavoro in certe dinamiche, però effettivamente la dimensione sociale è stata penalizzata da quel punto di vista lì. Tant'è che adesso si sentono, no? Ci sono gli estremi, c'è la Velvet Media, che è un'azienda di Veneto, che ha detto aboliamo l'orario di lavoro, no? Che è l'estremo, l'estrema ratio da questa parte. Dall'altra parte poi abbiamo Elon Musk che ogni tanto se ne esce, vuoi per Tesla, vuoi per SpaceX, dicendo no, devono lavorare 40 ore alla settimana. Non so se avete sentito. Ecco, magari le 50 sfumature di grigio nel mezzo con situazioni più ibride ci riporterebbero in quella che è una situazione di dimensione sociale più efficace. Certo che poi parlavate molto di obiettivi, voi di parlare di risultati nelle aziende, io sarei già dell'idea di far capire loro la differenza tra fare e ottenere, sarebbe un bel passaggio dal punto di vista di verbi, no? Che dite? Certamente la differenza tra attività e risultato è fondamentale, è un concetto comune in realtà già in molte aziende, che però fino ad oggi è sempre rimasto ancorato alle figure apicali, anche perché è tipicamente collegato ad aspetti poi economici, retributivi. Sì, certo. Nel momento in cui diciamo, diventa una modalità di lavoro a questo punto non necessariamente collegata in maniera con proporzionalità diretta alla parte retributiva, qui è necessario veramente un grosso lavoro di cultura, di comunicazione, di condivisione affinché passi questo messaggio, altrimenti diciamo, l'equazione, mi dai l'obiettivo, allora cosa mi dai se lo raggiungo, è immediata, insomma, è un attimo. Diciamo schiaccia il bottone ed esce fuori il macaco, si direbbe in friulano, si direbbe, no? Però non si dice, diciamolo in italiano qua. Bene, passiamo a un'altra case history, anche voi, voi adesso
ne avrei un'altra domanda io, no? Come con le materie prime adesso, no? Come ci riorganizziamo. Però partiamo dallo smart working, poi eventualmente se vuoi accennare qualcosa sulle materie prime, magari fallo pure. Sì, sullo smart working io devo essere un po'... Alla domanda smart working sì o smart working no, ni. Ibrido. Cioè dobbiamo ancora decidere, noi comunque l'abbiamo introdotto in azienda in via sperimentale fino a dicembre del 2022. Fino a che quest'anno? Superando la situazione emergenziale. Non ripeto quello che hanno già detto i colleghi, è fondamentale, lo stiamo facendo, fare un'intensa attività di crescita dei capi, degli stessi collaboratori che vanno a fare smart working. Non è un lavoro facile, è fondamentale reinquadrare un po', non cambiare i processi, ma reinquadrare il modo di pensare il rapporto con i colleghi collaboratori. Più che ripensare va un po' reincorniciato, vanno rimesse in chiaro delle cose che secondo me con la pandemia nelle aziende a un certo punto, man mano che uscivamo dalla pandemia, ci siamo accorti della centralità della persona, della centralità del collaboratore, ma in fondo, secondo me, almeno per quella che è la nostra esperienza, lavorare per obiettivi, avere a cuore il benessere dei collaboratori è un elemento che ci contraddistingue, come credo tutti. Poi c'è qualcuno anche che ha fatto importanti progetti, se ne parlava l'altro giorno con il collega, insomma. Per cui abbiamo riscoperto, secondo me, siamo usciti dalla caverna, abbiamo visto il mondo effettivamente com'è, no? Abbiamo visto, oh, guarda, ci sono queste cose, le conoscevamo già prima, sfruttiamole e facciamone tesoro. Stiamo tutti, anche in Federmeccanica, nelle varie riunioni sul nuovo contratto, ci stiamo tutti concentrando su questo smart working. Quello che manca, secondo me, è invece dobbiamo utilizzare lo smart working per riconsiderare il lavoro nella sua complessità. Mi spiego. Lo smart working io l'ho conosciuto, fra virgolette, attraverso una collega il 19 di dicembre, il 20 di dicembre del 2019, mi mette un libro sulla scrivania, Smart Working, mai più senza. Siccome era arrivata di recente, io non avevo il coraggio di dirle, beh, guarda, da noi è un po' difficile perché abbiamo 800 operai che lavorano a turno in fabbrica e circa 200 impiegati, però insomma, per non rompere i rapporti, era appena arrivata, gli dico, beh, lo leggerò. Poi il 24 di febbraio del 2020 i corridoi, non il 24, sarà stato il 1° di marzo, i corridoi della Palazzina della Pitina erano come i corridoi di Shining, non so se avete presente, mancavano le accette e tutto il resto. Quindi siamo stati costretti ad applicare una cosa che in fondo per quegli 800 lavoratori in fabbrica è facile dire non è possibile applicare e quindi applichiamola solo agli impiegati. Perché qui stiamo tutti parlando di lavoro intellettuale, di digitalizzazione, ma sempre applicata a certi tipi di attività. Allora, secondo me lo smart working è una cosa che ha tutti i vantaggi che abbiamo detto prima. Ha uno svantaggio che è divisivo. Allora, per far sì che lo smart working non diventi un elemento di divisione, perché ricordo sempre i dialoghi del marzo del 2020 con la RSU, gli impiegati sono a casa e fanno smart working e noi siamo qua che lavoriamo, noi il contagio cosa facciamo? Proviamo a traslarlo. L'impiegato concilia i tempi di vita e lavoro, lavora al computer, si gestisce.
Ma è tutto il resto, tutta l'altra parte del mondo? Questo non per dire che lo smart working è una cosa cattiva, ma per dire che lo smart working dobbiamo utilizzarlo per ripensare complessivamente il lavoro. Perché e qui è una fatica di Sisifo, forse è anche un nodo gordiano, non sappiamo come riusciamo a risolverlo, ma c'è la necessità di ripensare il lavoro, e qui concludo perché è la terza volta che lo dico, chi lavora nelle fabbriche nello smart working non lo può fare, ha, fra virgolette, diritto, o deve essere messo nella possibilità di far crescere le proprie competenze, di fare un tipo di lavoro diverso. E indubbiamente il fatto dei giovani che non vogliono mettere su famiglia, che pensano globalizzato, costituirà un problema. Quindi dobbiamo pensare più complessivamente rispetto a queste figure, perché altrimenti rischiamo di essere molto avanti sullo smart working e di rimanere indietro dall'altra parte. E qui c'è un punto interrogativo. Attenzione a non creare una situazione di divisività, perché le billette, le ante, le pizze e le cucine devono uscire. E non possiamo pensare che escono solamente in certi paesi e non escono più in Italia. Quindi lo smart working, vedremo. Vantaggi e svantaggi sono quelli che abbiamo detto, però utilizziamolo per pensare in maniera un po' più ampia. Sì, il solito discorso che uno strumento non è né giusto né sbagliato, ma dipende che ne uso ne fai. Insomma. Ok, grazie. Passiamo anche a un'altra case history, quindi anche in questo caso qua sentiamo dalla voce competente. Chissà. Non lo so, io lo do per scontato. Se siete arrivati dove siete arrivati, come diceva una mia insegnante, vuol dire che è stato un gran successo. Allora, sullo smart working mi trovano solidale i colleghi. Io userei un sottotitolo per la mia realtà. Vorrei ma non posso. Meglio questo che non vorrei ma non posso, che era di Fedez, quindi ecco. Nel senso che l'idea dello smart working piace molto perché hai i macro temi di conciliazione vita-lavoro, di sostenibilità, di transizione ecologica e tutti questi concetti bellissimi che ho visto applicare in determinati settori, non so, bancari a certi livelli, nelle città, assicurazioni, un certo tipo di terziario. Ma io direi anche che nella vita reale della maggior parte delle aziende di modello friulano-veneto, quindi l'azienda di medie dimensioni, non molto strutturata o mediamente strutturata, può essere applicato non a tutti, innanzitutto, e lì concordo col collega Pighin che rischia di diventare un fattore di divisione tra chi può godere di questo tipo di privilegio, chiamiamolo perché indubbiamente è un privilegio, e chi non può per un discorso banalmente di mansione. Banalmente i blue collar che anche da noi, anche nella nostra azienda, cioè noi tra le 3 società del gruppo siamo 1 migliaio, loro erano a produrre merendine o biscotti negli stabilimenti e gli impiegati erano a casa ed erano arrabbiati perché dicevano sì, e noi siamo qua a rischiare il contagio e gli impiegati sono a casa e si tutelano quando ancora... Sembrava quasi una punizione, sembrava. No, per certi è una punizione. Sì, perché avevano paura all'inizio, perché non si sapeva come gestire la situazione, mascherine, cioè noi stessi non capivamo niente. Ed è per quello che ad esempio noi del gruppo direttivo abbiamo scelto di stare sempre in presenza, per dare un messaggio di un certo tipo. Nel senso, gli impiegati sono in smart working al 70%, a rotazione, chi può, eccetera. Smart working non lo chiamerei lavoro da casa perché era un modo per colmare le lacune di infrastrutture e sovrastrutture sociali dove c'erano le mamme che non sapevano dove mettere i figli. Allora noi per non perdere professionalità abbiamo lasciato persone mesi a casa,
senza fare rotazione, perché se no perdevamo delle brave professioniste che non sapevano dove mettere i figli o dovevano accudire persone anziane. È stato un modo per appunto mettere al centro la persona in un momento in cui non c'era nessuno che dava indicazioni chiare, eccetera. Ma sapevamo che in quel momento stavamo quasi regalando uno stipendio. Smart working vero, sì o no? Sì, perché non si torna più indietro, perché ormai c'è stato veramente un salto mentale proprio a livello ontologico nella testa delle persone, è cambiata la mentalità, che piaccia o no, non per tutti, perché vedo la nostra realtà che è una realtà industriale ma che fa generi alimentari, per cui non tutto è automatizzato, ci sono dei flussi e processi produttivi che sono collegati anche in termini orari, per cui non possiamo assolutamente dare la libertà che lo smart working presuppone di organizzare determinati tipi di attività, perché molti di noi sono collegati tra di loro, e non parlo solo degli operatori di linea, parlo anche proprio di funzioni impiegatizie. Possono quindi solo determinate funzioni fare questa cosa, e mi viene da sorridere quando andremo a discutere con l'organizzazione sindacale l'accordo sindacale per lo smart working, perché loro capiscono benissimo questa tematica, ma vai tu a spiegare alla receptionist che lei non potrà fare smart working, cioè questo creerà veramente anche delle tensioni interne, a mio avviso, all'azienda, che andranno gestite. Un'altra cosa è il creare delle competenze nelle persone, cioè diventa veramente un lavoro che non si risolve in un anno, non si risolve in 2, perché comunque sia dovremo insegnare alle persone a ragionare in autogestione o in parziale autogestione e per obiettivi. Ed è una cosa che ad oggi fanno i manager, come dicevano i colleghi, a fronte di un MBO o comunque sia di un sistema premiale raggiungimento obiettivi, e trasferire questa modalità a tutta la platea di potenziali fruitori dello smart working non sarà facile. Dovremo formare su competenze trasversali, dovremo cercare di rendere questo strumento vantaggioso per i lavoratori, vantaggioso anche per l'azienda. In conclusione, sì, dove si può faremo sicuramente, usciti dal periodo emergenziale, una fase sperimentale anche noi di smart working per vedere come va. Ritengo che nell'azienda produttiva però la valorizzazione del work-life balance piuttosto che della centralità del lavoratore vada focalizzata sì sullo smart, ma molto di più su altre cose e su altre attenzioni. Ecco. Anche se il work-life balance in realtà ha conciliato, sì, per qualcuno, però per altri ha creato un problema, perché non c'è più la divisione netta dei contesti come una volta. Se mi chiamavano a lavoro da casa prendevi paura una volta, nel senso che non succedeva. Sì. E se invece chiamavano da lavoro a casa, vuol dire che aveva preso fuoco l'azienda una volta. Adesso non è più così, non è? E adesso c'è anche appunto questa cosa che si rischia di essere sempre connessi, appunto anche uno dei colleghi parlava di questa problematica, cioè far capire alle persone anche come porsi un limite sulla gestione di questa dell'online, della connessione, del carico psicologico che dà l'autogestirsi. Poi personalmente io ritengo che la relazione, lo sguardo dal vivo piuttosto che la sensazione che è solo dal vivo sono cose inarrivabili, per cui uno smart working puro, onestamente, o quasi puro, non siamo pronti, almeno parlo della mia realtà personalmente, a farlo, ad affrontarlo massivamente.
comunque alcuni stati hanno già regolamentato la chiusura delle comunicazioni. Sì. In Francia, Germania, ho sentito che già certe aziende mettono i blocchi proprio. Sì, ma infatti in Francia noi siamo una multinazionale francese, dopo una certa ora Sì. non puoi più far Ci sono niente. lettere di richiamo proprio per chi Sì. eventualmente apre Cioè proprio la mail. bloccano il server, non puoi Sì, mandare sì. la mail né niente. Certo. Bene, passiamo a Daniele Cattunar, che non sei solo HR, ma sei anche consulente del lavoro, quindi hai sia la parte della relazione, ma anche la parte dell'amministrazione di un determinato aspetto delle persone. Sì, infatti, Che si dice dalle tue parti? Infatti sono molto felice di aver partecipato a questo convegno e che chiaramente ha avuto come priorità diciamo un'iniziativa benefica, e di questo ringrazio la dottoressa Grimaldi per aver sviluppato questo progetto, che è sicuramente prioritario rispetto al tema che stiamo trattando in questo momento. La buona notizia di oggi per me sono tre buone notizie. Uno, che abbiamo un ottimo collegamento internet, quindi non abbiamo avuto nessun problema di collegamento, quindi questo significa che stiamo andando verso uno sviluppo di questi strumenti che va nella direzione giusta, perché ricordiamoci che quando abbiamo cominciato con la pandemia abbiamo acquistato un po' degli strumenti digitali, improvvisati, alcuni non si trovavano, ci rubavamo tra aziende le telecamere, i sistemi video e audio e pagati a caro prezzo. Adesso diventano strumenti molto fruibili, e quindi questa è una buona notizia. La seconda buona notizia adesso, dopo oggi, è che abbiamo degli ottimi legali a cui rivolgersi per fare eventualmente per mettere in pratica lo smart working post emergenza. La terza buona notizia è che la proroga dello smart working emergenziale va al 31 agosto, no? Quindi nonostante lo stato di emergenza sia terminato il 31 marzo, e purtroppo le sensazioni delle ultime ore ci dicono che potrebbe anche non essere l'ultima data, perché stamattina mi hanno chiamato dalla IRCAM dicendomi che in un reparto di 50 dipendenti 18 erano positivi, quindi potrete capire come sia assolutamente difficile poter gestire un reparto in questa situazione. E quindi tre buone notizie ci sono. Poi chiaramente io non posso discostarmi da chi mi ha preceduto, che utilizza lo smart working all'interno di aziende produttive. Ricordiamoci che questi strumenti tecnologici sono creati manualmente da delle persone che sono in fabbrica e che lo smart working non lo utilizzano, no? E quindi dobbiamo sempre un po' ricordarci di questo, che quindi lo smart working è qualcosa è un microcosmo rispetto a tutto quello che ci circonda. È quello di cui parlava il collega Filippo Pighin prima, è anche un passaggio da quello che è lo smart working allo wise working. Secondo me sarà il futuro. La Treccani lo definisce sistema di lavoro che si basa su relazioni tra imprese e dipendenti, caratterizzate dalla remunerazione di questi ultimi in termini non soltanto di soddisfacimento economico, ma di occasioni di miglioramento cognitivo e di condivisione di progetti destinati ad avere effetti positivi in ambito sociale, culturale e ambientale. Quindi, wise working inteso come un qualcosa che ricomprende un po' tutti. In questi primi 6 mesi del 2022 noi in IRCAM ci siamo accorti di un grandissimo cambiamento, un cambiamento che secondo me è epocale e sul quale dovremmo fare tutti quanti i conti. No?
stiamo parlando di quel fenomeno che si chiama dimissioni in massa, qualcuno lo chiama anche un effetto della YOLO economy, cioè you only live once, cioè si vive una volta sola, no? E questo, diciamo, questo paradigma nei lavoratori crea una domanda: se si vive una volta sola, sono nell'azienda giusta o sono nell'azienda sbagliata? E quindi noi dobbiamo semplificare, creare tutta una serie di strumenti di condivisione con i lavoratori per tenerci quelli che abbiamo e per attrarre nuove risorse. Ad un recente recruiting day, io ho fatto vedere alla sala, mentre i colleghi di altre aziende, i colleghi di altre aziende hanno portato dei video, qualcuno anche in inglese, per mostrare la parte tecnologica delle aziende, per pubblicizzare. Io ho portato invece il video del 60° di ILCAM, dove a dicembre del 2019, quindi pre-pandemia, abbiamo fatto una grande festa e ci siamo divertiti tanto. Allora, coloro che stavano assistendo a questo video, li vedevi rispetto ai video precedenti, perché si emozionavano di fronte a certe immagini. Ecco, siamo arrivati ad una situazione nella quale l'emozione è un qualcosa che gli HR manager devono portare nei propri uffici, cioè per attrarre risorse e per conservare le proprie bisogna creare tutta una serie di strumenti importantissimi. Io ho un braccialetto che dice noi siamo ILCAM, no? E che è frutto di quella situazione. Ebbene, questo è una parte di quello che bisogna fare all'interno dell'azienda. E lo smart working è qualcosa che attualmente noi lo mettiamo in pratica come un benefit aggiuntivo, non un qualche cosa che può dare a livello organizzativo o a livello produttivo un qualche cosa in più all'azienda. Tant'è che viene utilizzato in maniera non organizzata, perché quando sarà da trattare la cosa in maniera organizzata avremo dei grossi problemi, perché siamo un'azienda B2B, quindi un'azienda eminentemente produttiva. La macchinetta del caffè in realtà è qualche cosa di importante per noi, perché è un posto dove ci si ritrova, si parla della partita di calcio della squadra del cuore, ma si parla anche di procedure, di processi, di avanzamento del lavoro, e quindi una connessione continua tra uffici e produzione. Quindi per noi lo smart working è solo emergenziale al momento attuale e non riesco ad immaginare, tanto meno dopo l'incontro di oggi, dal punto di vista delle responsabilità, anche in materia di privacy e contrattuali, no? Non riesco a vederlo diversamente. Chiaramente dovrò fare una ragione, quindi qui ci sono i legali giusti, no? Ecco. Però ecco, da un grafico che ho fatto dall'inizio della pandemia ad oggi, diciamo che passiamo da un 50-60% del tempo impiegato in smart working per i white collars ad un 2% attuale. Quindi se dovessimo creare delle procedure, come abbiamo visto oggi, per un 2% di utilizzo, non so quanto ne valga la pena. Sì, stai perdendo tempo. Sì. Mi piace tu abbia citato il discorso dell'emozione, con un parallelismo commerciale, un'azienda a grande successo il giorno che soddisfa i bisogni dei propri clienti, giusto? Nello stesso modo, un'azienda a grande successo quando soddisfa i bisogni di quell'altro cliente che non è esterno, ma è quello interno, che è la risorsa umana. Sì. Noi abbiamo per esempio chiesto alla nostra agenzia di comunicazione di crearci dei video da proporre in sede di selezione
allo stato attuale abbiamo dei tour virtuali dove comunque possiamo mostrare l'azienda in fase di selezione, i vari uffici, i reparti dove la persona sarebbe inserita, ma questo video dovrà andare a colpire non il cliente, perché essendo un B2B e non avendo appunto marchio nostro, no, è inutile. Dobbiamo andare a colpire la persona che verrà inserita all'interno dell'azienda, il candidato e gli stakeholder, perché è molto importante anche condividere fare marketing interno, ma marketing esterno, quindi gli uffici, risorse umane, devono attrezzarsi in modo tale da sviluppare queste competenze, quindi mi aggancio, quanto diceva la collega, sullo sviluppare, allenare anche i selezionatori sulle soft skill, certo. allenarli, formarli sulle soft skill, perché altrimenti non le cercano. ho assistito perché chiaramente la selezione dei lavoratori in somministrazione interna che partecipa a tutte, no? Ci sono i capi di divisione che sono preposti a questo. Mi è capitato di partecipare, una lavoratrice chiede ma in linea generale il vostro prodotto da dove parte e dove viene? E poi dice: a te che ti interessa? No. Bella risposta, dai. Ecco, no. Accogliente, socievole, relazionale. Mi sono accorto che forse lì c'è qualcosa da sistemare. No, quindi... Fermo restando che, aggiungo, è importantissima anche la reputazione che un'azienda ha verso l'esterno, perché anche quella incide molto. Se la tua reputazione è quella che paghi sempre in ritardo i dipendenti, faccio un esempio sciocco, ci mancherebbe altro, è dura che tu abbia la fila alla porta per portare i curriculum. Sì, diciamo che è un complesso di attività sulle quali bisogna muoversi, noi ci stiamo muovendo, non sarà un percorso breve, perché comunque la cosa è talmente improvvisa, parliamo degli Stati Uniti di 19 milioni di persone che sono dimesse nel 2021. Sì, noi siamo a 3, se ricordo bene. Io ho visto un documento che ci parlava di 777.000 a ottobre del 2020. Quindi... No, avevo capito 2020 io quella cifra lì, poi adesso lo scorso anno era aumentata a oltre 2 milioni. Diciamo che il fenomeno in Italia è anche limitato per adesso. Però è importante, quindi bisogna tenerne conto. Chiaramente dobbiamo creare allarmismi per il momento che noi riusciamo a tenere le barricate con chi già c'è in azienda, no? Dire, diciamo che chi passa dalla convivenza al matrimonio con l'azienda ha già già sperimentato. Sì, non cerca altro. Questo significa che siamo bravini, insomma, a dare servizio, a fare del nostro. I problemi riguardano la cosiddetta generazione Z, quella dei 25 anni, che dopo poche settimane scappano perché dicono: il mio futuro lo voglio in un altro modo, non voglio pensare. Io fino a 2 anni fa dicevo in sede di colloquio: io ti voglio portare alla pensione, no? Perché è il nostro obiettivo. Adesso se lo faccio mi dice: si alzano, grazie, molto piacere, ci vediamo un altro punto. Quindi è cambiato veramente in pochi mesi un vero e proprio paradigma. Ok, grazie. Alessandro, Tomba, Roncadin, 80% donne, territorio importantissimo per voi, per quanto riguarda molto popoloso, tantissimo popoloso, avreste bisogno della ricerca che ci ha presentato all'inizio, in cui bisognerebbe ripopolare dalle due parti per avere persone. No, voi come avete approcciato allo smart working? Beh, innanzitutto un ringraziamento anche da parte mia di Dario Roncadin, a Maria e alla Fondazione International per cui ci sono contributi. Noi come azienda abbiamo favorito su sollecitazione di diversi dipendenti la raccolta per aiutare chi in questo momento, pur senza volerlo, si trova in enormi difficoltà. Il caldo dalla testa. Il tema dello smart working
introduce, secondo me, un ragionamento un po' più ampio, in quanto lo smart working è una delle opportunità che possono essere inserite all'interno della visione, nel nostro caso, di una famiglia di imprenditori. Perché parlo di una visione? Perché da novembre dello scorso anno la Roncadini SPA è diventata Roncadini SPA Società Benefit. Dichiararsi società benefit e cambiare la propria ragione sociale è molto impegnativo, in quanto all'interno dell'azienda 2030, con 17 obiettivi di sviluppo sostenibile, significa prendere degli impegni verso l'ambiente e le persone, qui porto una trasformatura sulle risorse umane e persone, e chiaramente profitto. E non è una cosa banale all'interno comunque di un processo, che è quello della trasformazione di prodotto che arriva poi alla produzione di pizza surgelata. Parto da questo concetto, quindi è una delle opportunità, perché chiaramente bisogna costruire tutto un tessuto che permetta poi all'interno di un panorama, quello italiano, che è per la stragrande maggioranza fatto da piccole e medie imprese, quindi con determinati vincoli culturali e territoriali, di poter ragionare a monte per capire cosa poter fare effettivamente per calare questa opportunità che è molto molto importante. Perché lo diceva prima Loris, noi ci troviamo in quel di Meduno, siamo un'azienda da 780 dipendenti, il paese Meduno è una famiglia di 500 abitanti. Teoria metà lavorano con voi. Sì, l'80% della popolazione chiaramente femminile, in questo momento abbiamo anche una ragazza maschilista che sta ultimando un'analisi delle ricadute socio-economiche sul territorio. Devo dire, sto facendo un bel lavoro, mi ha mandato oggi la relazione e non sono riuscito a portarvi i primi dati perché potrebbero essere interessanti. E all'interno di questo, e per noi lo smart working, o meglio l'home working, come no, più volte mi aveva ricordato prima, è stata una necessità dovuta al manifestarsi del Covid. E per noi arrivare comunque alla società benefit è significato partire nel 2008, quindi quando la famiglia Roncadini acquisisce la proprietà dell'azienda, già con una scelta molto importante. Azienda quindi manifatturiera, alimentare, la necessità di garantire degli aspetti qualitativi di sicurezza del prodotto enormi, quindi la necessità ogni sera di produrre una serie di bonifiche, permettetemi questo termine forte, delle linee e degli spazi, quindi la scelta è stata di introdurre un turno di lavoro alla luce anche della necessità di ricercare personale femminile da 6 ore. Quindi noi abbiamo 3 turni produttivi da 6 ore, quindi di fatto le signore che lavorano in produzione, sono la stragrande maggioranza, hanno già una forma di flessibilità molto importante in un contesto, e qui inserisco un altro tema molto importante, che è quello del territorio. Un territorio che, come già ribadito più volte dalla Regione, non ti offre una serie di sostegni dal punto di vista delle infrastrutture piuttosto che degli aspetti socio-assistenziali. Quindi cosa significa? Chi ha un bambino in tenera età oppure che non siamo da accudire, sicuramente un problema lavorare in una struttura classica da 8 ore a ciclo continuo. Quindi quella fu la prima scelta molto importante, che denotava la voglia della famiglia di prestare attenzione alle persone. Poi sono state fatte numerose altre iniziative, penso all'utilizzo da sempre di energia proveniente da fonti rinnovabili, una parte fotovoltaico interno, una parte di energia fonti rinnovabili. Ma penso anche a quello che abbiamo iniziato a fare nel 2019 e che è stato poi propedeutico, ci ha aiutato a gestire l'home working, diciamo, quindi in quel di marzo 2020. Nel 2019, proprio alla luce del territorio in cui ci troviamo, abbiamo cominciato a ragionare di un orario flessibile anche per tutte le figure impiegatizie che lavorano 8 ore, perché anche lì molte mamme, molte ragazze, molte signori, con problemi molte volte di portare il bambino 5 minuti dopo a scuola.
Questo cosa significa? L'azienda prima lavorava con un orario, diciamo, classico, molto standardizzato, lo abbiamo flessibilizzato, quindi le persone possono lavorare 6 ore, 9 ore, l'importante è che a fine settimana ne facciano 38 e mezzo, ma all'interno non di un ragionamento di ore, ma di obiettivi comuni di team da raggiungere. Forse anche il tipo di prodotto che ci permette di lavorare bene da questo punto di vista. Magari siamo favoriti sicuramente a dei cicli produttivi classici. Però questo, inserito nel 1 gennaio 2020, ci ha permesso da lì a 2 mesi di avere già fatto un passo in avanti molto importante rispetto all'accelerazione violenta che poi tutti abbiamo dovuto effettuare. E all'interno, sì no, smart working, sì no, all'interno di questa opportunità mi viene da dire equilibrio. Come tutte le cose, se ben equilibrate, possono avere successo. Perché sicuramente se lasciamo una persona sempre a casa, perde il contatto con la realtà. Se abbiamo una persona sempre al lavoro, probabilmente non riesce, no? Va in difficoltà, ma forse anche per aspetti psicologici dovuti al periodo di lockdown e quant'altro. E anche quelli sono degli aspetti che come risorse umane dovremmo tenere un attimino in considerazione, e quindi nel momento in cui c'è equilibrio molto probabilmente riusciremo a sviluppare attraverso sempre migliori tecnologie una possibilità anche per tutte quelle piccole e medie imprese che in questo momento non sono nella condizione di favorire certi meccanismi anche mentali e culturali, di vedere in società che magari possono rappresentare dei modelli, delle opportunità a loro volta. Credo che questo sia un tema molto molto importante. Poi chiaramente aver cura dell'ambiente, delle persone, ricercando il profitto lo facciamo anche in altro modo, penso all'utilizzo dei vecchi grazie, delle messe no? Che non si butta mai via niente, però voglio dire, coinvolgiamo le persone, ci dicono guarda che nelle ultime 2 settimane prima di scuola c'è un problema con i centri estivi. Chiamiamo la parrocchia di Meduno, il sindaco, ci mettiamo d'accordo, mettiamo insieme quindi soluzioni. Perché ripeto, lo smart working è un'opportunità, ma se non è agganciata da altri elementi, rischia di essere veramente un elemento di contrasto, invece bilanciandolo con penso proprio del centro estivo, anche la persona che è in linea e che avrebbe enormi difficoltà dice ma guarda, non come l'impiegato, tutto poco cattivo, privilegiato, però grazie magari all'azienda il bambino me lo tengono e mi risolvo un grandissimo problema che poi si ripercuote anche nei contatori legati all'assenteismo che in alcuni momenti dell'anno è sempre un po' più delicato. Chiudo qui la riflessione buttando un sasso, il mio amico Luigi Odo, dopo tanti anni ci ricorderemo qualcosa sulle parole, il valore del lavoro, no Luigi? Era un qualcosa che ci accomunava in passato, forse è il caso di ragionare su cosa significa lavorare perché lavoriamo, perché l'impressione è che sì, non mi trovo bene in questa azienda, non andarmi via, ma fammi capire che competenze hai, fammi capire cosa hai fatto, cosa sai fare, che voglia hai di imparare e che voglia hai di costruire forse un pezzettino di società migliore, soprattutto quando trovi delle realtà che hanno dei valori da condividere. Perché attenzione, se non rischiamo sempre di trovare delle giustificazioni, invece dovremmo avere la capacità di tenere tutto il sistema. Ok, grazie Alessandro. Se mi promettete sintesi e velocità, facciamo ancora un giro, facciamo velocemente, 3 minuti a testa, vi blocco, se non... Le persone sono al centro di tutto, giusto? L'abbiamo detto, l'abbiamo visto, l'abbiamo capito. Le relazioni sono fondamentali. Marino, la tua personale ricetta per le organizzazioni oggi in vista di tutta questa complessità? Diciamo che io non vorrei discussione pandemia con smart working. Noi siamo arrivati allo smart working per la pandemia, quindi abbiamo vissuto lo smart working in un momento di emergenza. Non ci siamo accorti dello smart working quando io non riuscivo per la Finlandia a parlare di telelavoro
ce ne siamo accorti oggi perché abbiamo avuto 2 anni di pandemia. Non si può generalizzare lo smart working perché non è applicabile e declinabile al 100%. Bisogna portare avanti dei progetti su misura. Roncadina adesso ha evidenziato, ha colto delle opportunità e ha usato 2 termini fondamentali che sono la flessibilità e l'equilibrio. Quindi credo che Ilkam prima ha citato il virtual tour e chi faceva i video, io sono sicuro che il produttore del virtual tour acquisisce competenze in giro per tutto il mondo e non ha i dipendenti tutti all'interno dell'ufficio, loro applicheranno sicuramente lo smart working. Per cui bisogna vedere da settore a settore e bisogna avere l'imprenditore che coglie le opportunità, perché attorno allo smart working, al telelavoro, ci sono delle opportunità e dei vantaggi. Come diceva il referente di Snydero, bisogna cambiare la cultura. Quindi un passaggio culturale importante per interpretare il rapporto con il lavoratore su un rapporto più basato sulla qualità che sulla quantità. Peter Drucker, grande guru del management, diceva sempre che la cultura si mangia la strategia a colazione, si mangia. Quindi se non c'è una cultura sottostante, la strategia la possiamo salutare. Sì, allora parto solo da una delle considerazioni che ho sentito circa tengo un lavoratore e tutto, lo accompagno alla pensione. No, io penso che oggi dobbiamo abituarci esattamente al contrario, l'ho detto nell'intervento di prima, cioè le aziende devono essere degli ecosistemi in cui le persone entrano e escono, diciamo, velocemente, perché sarà difficile tenere collaboratori per molti anni. Il tema è in che modo riusciamo a inserirli in un ecosistema e permettergli di performare e star bene in questo ecosistema per il lasso di tempo che staranno con noi, no? Non dandogli un arco temporale molto lungo, ma facendogli fare un percorso che può essere di 1 anno, di 5 anni, di 3 anni, di 7 anni, però diciamo in maniera differente. Ma quindi progetti di carriera sì o progetti di carriera no a questo punto? Progetti di carriera possono essere anche frazionati, Brevi, no? Sì, brevi. Quindi parola chiave, se prima era equilibrio, elasticità. Elasticità e secondo me elasticità soprattutto dell'azienda verso il mondo del lavoro che è l'aspettativa del lavoratore. Ok, grazie. Direi che su questi temi non esiste il one size fits all, che è la taglia unica, no? Sì, che si certo. trova sui cappellini da Basil. Quindi penso che tutti noi, insomma, abbiamo parecchi capelli grigi o tinti o ecco, penso che veramente siamo tutti chiamati ad un grande sforzo di ascolto, di attenzione e di lettura del contesto, di cui la parte normativa è un pezzetto, poi c'è la parte di territorio, poi c'è la parte di composizione anche della popolazione aziendale di oggi, ma anche di quella di domani, perché anche questo è un tema in evoluzione. E quindi sì, veramente siamo chiamati a un grosso sforzo di leggere tutte queste variabili per poi fornire delle soluzioni che non necessariamente sono semplici, come si diceva prima, sono complesse, alle persone, per tornare su questo tema, per poi chiaramente ottenere poi alla fine tutti quei benefici che ci attendiamo, perché insomma alla fine che noi vogliamo avere una retention, vogliamo avere produttività, vogliamo avere poi dei risultati aziendali nel loro complesso. Grazie. Prego. Pighin? Ma io ci provo. Ci provo. Secondo me fiducia nel collaboratore, ascolto del collaboratore, che non è una cosa semplice perché si fa attraverso la struttura aziendale, e coerenza dell'azienda nei confronti dei collaboratori, che vuol dire anche saper trasmettere le informazioni e dare dire il perché una certa cosa si motivare. deve fare, e motivare. Certo. Non è facile perché è sempre meno facile, il lavoratore, il collega è sempre più
esigente, anche giustamente esigente, e le esigenze di profittabilità delle aziende a volte sono incompatibili con quelle che sono le richieste o le aspettative del lavoratore. A volte mi sento un po' troppo più realista del re quando dico queste cose, perché così è, però io dico che nei nostri contesti diciamo, la ricetta vincente può essere sensibilità, sicuramente, ascolto e valorizzazione dei talenti a tutti i livelli, che comunque è importante individuare in tutti i contesti, che sia il contesto produttivo, che sia il contesto impiegatizio, direttivo, manageriale, i talenti ed accompagnarli verso una crescita, anche se non sarà nella tua azienda. Sia un'espressione di sé, a prescindere. Esatto. Okay. Troviamo in un mercato del lavoro dove c'è scarsità di offerta rispetto alla domanda. Certo. E quindi dobbiamo fare di necessità virtù e trovare tutti gli strumenti utili per diventare appetibili nei confronti dei lavoratori. E come dicevo un po' prima, bisogna un po', a volte sottovalutiamo anche il tipo di aziende che si ha. È chiaro che noi stiamo parlando di grandi aziende qui, no? Quindi aziende strutturate. Poi io da consulente del lavoro in realtà ne vedo tantissime che fanno molta fatica già sulla parte della parte retributiva, a stare dietro a una competizione in termini di... Pensa agli idraulici che se li portano via a vicenda. Sì, e quindi gli strumenti per noi sono molto più a portata di mano rispetto alle piccolissime aziende, che tentano in qualche modo di sottrarre i lavoratori della grande azienda sulla leva economica. A volte ci riescono, ma vista l'attuale situazione, visto il momento, visto il mood, i lavoratori chiedono altro, chiedono tempo libero, chiedono... Una volta i nostri padri facevano lo straordinario come una normalità. Certo. Adesso se tu chiedi a un lavoratore di fare un lavoro straordinario, malameo, no? Quindi devi utilizzare delle leve contrattuali per farglielo fare. Siamo in una situazione diversa, tanto diversa rispetto al passato, quindi noi ci siamo attrezzati con il welfare. IRCAM è, diciamo, risultato, è stato tra i primi, per le prime aziende nel 2018, nel 2017 ad accedervi, e nel 2018 siamo diventati welfare champion tra le prime 38 aziende su un campione di oltre 4.000 intervistate per gli strumenti di flexible benefits messi a disposizione, ma ce ne sono tanti altri di strumenti, dobbiamo solamente avere un po' le orecchie alzate, attente. C'è un progetto, per esempio nel Friuli Venezia Giulia, che si chiama WHP, Workplace Health Promotion, che è praticamente dove le aziende possono aderire ed avere la possibilità di offrire ai propri lavoratori opportunità per migliorare la salute, anche incentivando l'attività fisica. Noi come IRCAM già nella formazione obbligatoria Stato-Regioni, invece di parlare sempre del solito decreto legislativo 81/2008 sulla sicurezza, no? Parliamo per esempio di alimentazione, parliamo di salute, parliamo di disincentivare il fumo, l'alcol, e quindi diciamo, gli strumenti a disposizione ci sono, bisogna avere tanta fantasia. Per noi uomini è un po' più difficile rispetto alle donne, perché appunto si gestiscono situazioni complesse, come è stato detto prima. Per noi la complessità è qualcosa che facciamo fatica, ma comunque sia dobbiamo tutti impegnarci in quella direzione perché il mercato è cambiato. Grazie. Alessandro, concludiamo. Mai facile arrivare alla fine, no. Consapevolezza che siamo in un momento in cui o riusciamo a trovare la giusta strada o riusciamo di perdere non solo un'occasione ma anche di perdere molte opportunità.
è di fare dei passi indietro. Perché nel momento in cui le persone hanno scoperto nuovi strumenti, nuove condizioni, se non sappiamo intercettare, capire e far anche motivare alcune difficoltà oggettive che ci sono, rischiamo che si crei veramente un controsistema. Poi la parola populismo è iper, no? No, è iper lì, ma rischiamo questo perché poi con le anche organizzazioni sindacali rischiamo di non capirci bene su quali sono gli obiettivi che dobbiamo conseguire assieme per uscire anche da una situazione che credo ci vede tutti coinvolti: energia, materie prime, logistica, bla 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 bla, le cose che quindi coniugare tutto assieme per trovare degli obiettivi comuni, ma d'insieme proprio, quindi su tutti gli attori che gravitano attorno all'azienda. Anche e al territorio. anche perché consapevolezza, che vuol dire rendersi conto. Se ti rendi conto di ciò che è, lo gestisci; se non ti rendi conto, è lui che gestisce te. Riassumo le parole chiave che mi sono preso nota da questo ultimo turno di risposte. Un'azienda diventa una comunità educativa ad un certo punto, quindi comunità educativa è la prima parola, ma l'ho messa io questa. Equilibrio in senso di buon senso, elasticità, ascolto, analisi di contesto, fiducia, coerenza, il perché, sensibilità, valorizzazione dei talenti e consapevolezza. Io auguro buona serata a tutti, ma prima do la parola a Maria per la conclusione. Bene. Così ho l'opportunità di ringraziare Loris Comisso, Alessandro Tomba, Daniele Cattunar, Angela Maraldo, Filippo Pighin, Irina Stultus, Matteo Veronese e Marino Firmani, che sono delle persone straordinarie. Applauso, veramente. Come anche ringrazio Margherita Della Picca, il dottor De Falco, che è stata una conferma, lo avevamo già sentito, e ringrazio anche l'Università di Udine, la professoressa Zilli, che è dietro le quinte. Io so che è una persona veramente straordinaria e che dà un grande impulso, come anche la professoressa Brollo e quant'altro. Ringrazio l'avvocato Tarlao, che è stato veramente bravissimo come sempre. Io lo frequento anche in altri contesti, sempre di grande preparazione. Non so se c'è ancora Lorena Carleo, se c'è Chiara Maltese, perché so che avevano un impegno precedente. Spero ci sia ancora Andressa Bach. Prego? Ci sono. Perfetto, so che doveva andare, però permettetemi un contesto, diciamo, emozionale anche a me. A parte l'affetto che mi lega moltissimi di voi, fate parte della mia storia umana, prima di tutto, però vi devo dire che le sfide che ci troveremo tutti ad affrontare sono enormi. Oggi c'è stato un grande cuore, prima di tutto vi ringrazio veramente tantissimo. Tutti siamo, credo, molto colpiti da quelli che sono stati gli ultimi 2 anni, e da ultimo anche questa incredibile situazione in cui abbiamo visto veramente quello che nessuno di noi immaginava potesse accadere, anche se probabilmente nel mondo è accaduto anche in precedenza, ma devo dire che in questo caso ci ha lasciato sbigottiti, e quindi per la vicinanza probabilmente, ma anche perché molto vicino al nostro modo di vivere ci troviamo da un momento all'altro a non avere niente, no? E da questo punto di vista l'importanza delle aziende, perché il motore in Italia è dato dalle aziende che tengono in moto tutto il nostro sistema. Voi avete una responsabilità anche dal punto di vista così organizzativo, per cui che cos'è oggi l'HR? È tutto. Qualunque cosa succeda, anche il direttore organizzazione, guardo Matteo, cioè è tutto, cioè in azienda può succedere qualunque cosa, ma l'emergenza della pandemia lo ha dimostrato. Eppure questa capacità, ecco, vorrei in futuro aver costruito anche dei rapporti più personali fra di voi. Cercherò di come dire, ritrovarci anche in occasioni future. Ci sono tantissimi argomenti, mi piacerebbe pensare anche alla retribuzione, mi piacerebbe coinvolgere organizzazioni sindacali, vorrei che ci trovassimo anche a litigare un pochettino, tanto possiamo farlo, no? Qui non abbiamo cappelli istituzionali, quindi ci possiamo togliere anche la soddisfazione di affrontare tutte le tematiche fino in fondo, un po' di capacità e di libertà di ragionare sulle cose a 360 gradi, perché forse ce lo meritiamo anche, no? Riguardo anche a tutto l'impegno giornaliero. Quindi
chiudo. Andressa, se vuoi intervenire, se ci sei ancora, ti lascio la parola per un saluto da parte della Fondazione. Da parte mia un enorme grazie. Eccomi. Niente, volevo intanto ringraziare tutti, è stato davvero interessante come convegno, in particolar modo diciamo la tavola rotonda della case history delle varie aziende, su cui anche noi ci troviamo un po' vicini alla situazione anche di Pittini, visto che abbiamo similarità di modalità, scusatemi la voce mi sta abbandonando, di lavoro. Vi ringrazio davvero per aver aderito a questa iniziativa stupenda che ha promosso la dottoressa Grimaldi, che ringrazio ancora tantissimo. Spero ci saranno anche occasioni future con le varie aziende che erano sedute sul tavolo di incontrarci come fondazione, quindi questo lascio l'invito per un prossimissimo futuro. Scusate per la voce, questa è. Grazie a te. Grazie a tutti, buona serata. Bene, a questo punto grazie anche a chi è intervenuto a distanza, anche se ho visto che chiaramente nel tempo ci hanno un po' lasciato. Grazie a tutti e a una prossima volta. Grazie.